Buonasera, perché questo video non l'abbiamo registrato in un altro momento, ma voi lo vedrete di sera, perché purtroppo la nostra ospite qui ha degli impegni di vita molto importanti. Qui sul canale del Demiurgo questa sera siamo in compagnia di Barbara, conosciuta su Instagram come Morgana, che abbiamo già avuto sul canale. Come stai? Buonasera a tutti, sto bene, voi come state? E specialmente tu come stai, Sto bene, Demiurgo? sto bene, sto bene. No, come dice qualcuno, Demiurgo, così dicono. Con questa U bella toscanaccia. Allora, no, sto bene. Non ho tantissimo tempo per fare i video perché sto facendo cose di vita un po' importanti, però la collezione c'è, la roba c'è, la uso. Semplicemente non faccio vedere tutto quello che faccio. C'è un casino di roba da far vedere sul canale, ma rimando poi chissà quando farò. E te mi hai già detto in privato che tutto bene, giusto? Hai avuto anche te a lavorare varie cose. E Esattamente. ci sono delle novità. Noi oggi vogliamo parlare un attimino di Nintendo, cioè un po' del mondo Nintendo, perché Barbara, immagino lo sappiate già, che è abbastanza conosciuta perché è una bittellona, come il buon Fede Magnum CDI e altri che lo, Esatto. che lo vedo spesso nelle fiere. Tra l'altro, l'ultima volta a Firenze Vintage Beat c'ero io a esporre anche con lui e Igor e company. Ah, E eravamo lì a esporre. Che mi ha portato questo mega controller che io un giorno dovrò avere. Il controller di Steel Battalion della prima Xbox, quello dei mecha enorme. Questa mega plancia che non avevo mai avuto l'occasione di provare dal vivo. Quindi ti salutiamo, Fede. Dicevo, no, io ho avuto tanti impegni di cose così, però adesso sono tornato su questa cosa e tu, appunto, Morgana, devi dirci un po' quello che i tuoi aggiornamenti sulla tua collezione Game Boy, su qualche chicca che hai recuperato, perché insomma, ho sentito cose molto interessanti. ah. Allora, in realtà, come ti ho spiegato già prima, la collezione è completamente finita. Quindi sono riuscita nel mio intento, stranamente ce l'ho fatta. E ho Vabbè. recuperato tanti bei pezzi. Sono riuscita ad arrivare a una conclusione. Infatti, ve ne faccio vedere uno al Vai. momento, che questo è stato veramente proprio una rincorsa, ed è questo qua, ed è Magical Chase per Game Boy Color, un bellissimo shoot 'em up con la streghetta, perché si vede questa piccola streghetta. È un bellissimo shoot 'em up che è uscito solo in Giappone. Tra l'altro è Ok. diventato una rarità trovarlo. Io fortunatamente sono riuscita a trovarlo in Italia ad un prezzo veramente stracciato Wow. e tra l'altro completo e in ottime condizioni. Scatola, manuale, tutto. Sì, è completissimo di tutto quanto, è stato proprio un miracolo. Non so neanche io come, però ci sono riuscita. Ma Della serie, se aspetti, tutto arriva, un po' sì, sì, così. magari delle volte ti fissi a cercare una roba, non la trovi neanche a morire, poi così, a caso la Allora, trovi. spesso esattamente, perché spesso lo trovavo loose a prezzi veramente assurdi, ma veramente assurdi. Parliamo di robe tipo di 300-400 euro loose. Io alla fine questo qua l'ho pagato, proprio stracciato, l'ho pagato totalmente 80 euro. Quindi Quindi non è buon prezzo per è un essere buon così raro. un prezzo, un prezzo ottimo proprio. Quindi l'ho preso sto prezzo e via, ho detto vai, facciamo sto sacrificio, tra virgolette, sto Hai fatto sacrificio. benissimo, hai fatto benissimo. No, ma Per il resto ho recuperato altre cosine, ma mhm, non le ho con me in realtà, quindi per questo non le faccio vedere. Ho semplicemente questo qua che cercavo pure da un po' di tempo ed è Tailgater. mhm. È sempre la versione, questa è la versione giapponese di Tailgater, Shippo the Burn. Ho recuperato anche questo. E di altro ci sarebbe tanto da far vedere effettivamente, però questo giustamente lo sai tu, Demiurgo, mi devi dire tu.
Sì, sì, no, perché sei troppo pudica, devi far vedere la roba, flexare la roba assurda che hai, no? Qui dobbiamo far vedere la roba assurda, cioè, no, scherzo, dai, no, la fai benissimo, poi se non ce l'hai con te, no, però hai fatto vedere della roba molto interessante, poi andate, ragazzi, seguitela su Instagram, su Instagram trovate come Morgana Cobain, lì c'è tutte le foto un po' della sua collezione, di tutti i suoi giochi, e più o meno, e insomma c'è della roba bella, ecco, molto. Ti volevo chiedere, ma quel gioco lì, la cartuccia, che colore è? È trasparente? Di che colore è? Quale? Di Magical Quella di Chase. Magical Mm, Chase o di... È trasparente, l'originale deve essere trasparente. trasparente, color. Mhm, Allora, trasparente. facciamo vedere. Facciamo vedere, flexiamo. Perché comunque i giochi del color si differenziavano in cioè, ottime condizioni nel senso che ha persino la bustina. Quindi Ah, già la quando un bustina di gioco ti arriva plastica, pensa a con te. la, con la bustina, capito, è tanta roba. Eh sì, Eccolo. perfetto. Ok, ero curioso, sì sì. Però giustamente ricordiamoci che al momento stanno facendo, cioè c'è la Limited Run che sta facendo dei giochi, quindi potrebbe anche prenderti in contropiede, però giustamente quando vedi il logo Limited Run capisci che alla Certo. fine sì, come dire, cioè io sono un po' contro, verso il Limited Run e un po' no. Giusto. Perché sì, ok, hanno la licenza, compro una licenza del gioco, sì, ci sta, va benissimo, rifanno il gioco, va benissimo, perché comunque ci sono dei pezzi che alla fine non puoi comprare e quindi va bene, capito, rifare, Mhm. cioè rifare un gioco, comunque sì, sono giochi degli anni 90, 2000, quindi ci sta pure. Però d'altro canto sono un po', cioè io sono un po' pudica, non pudica, come dire, sono troppo tradizionalista, cioè io voglio la roba e se devo averla deve essere originale per me. Cioè la sento come roba non originale, E ecco. capisco benissimo perché anch'io lo stesso discorso l'ho fatto con alcune console e roba, però purtroppo, tipo io ho il Nuon, che è una macchina molto rara, che sarebbe il successore dell'Atari Jaguar, per dirla in breve. Ok. Ci sono 10 giochi in croce e uno dei più belli costa 15.000 euro, ne trovi solo uno in vendita. Per fortuna c'è la Songbird Production che l'ha rifatto a 70 euro e l'ho comprato, perché altrimenti quel gioco lì manco col cannocchiale lo potevo vedere, per Mm. dire. Perché è una Quindi, macchina, è veramente una macchina rarissima, ne hanno vendute, forse in Europa ce ne sono 1000 e ce ne sono 500 funzionanti, è già tanto. Su Game Boy è un altro discorso. Però dipende dai contesti. Cioè, io sulle macchine non troppo rare sono d'accordo con te. Sulla roba molto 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 rara, molto di nicchia, che ha dei prezzi improponibili, allora piuttosto che non aver nulla, insomma. sì, su quello sì, sono d'accordo. Allora, sai cos'è? Tipo, ci sono dei giochi che non è che, allora, tipo come questo qua non è che è raro, è Mhm, solamente che è stato distribuito in Giappone, quindi lo trovi solo in Giappone. certo. Non è mai uscito al di fuori del Giappone. Poi, tra l'altro, Magical Chase c'è per un'altra console. Oddio, quella console io me la dimentico cos'è. PC Engine, PC ok. Engine, sì, sì, Per il sì. PC, per quella là. Quindi, e anche quella là è rara. C'è anche la No, schedina del anche PC quella, Engine, anche quella è uscita in Giappone ed ha venduto parecchio in ma è Giappone. solo in Giappone. E quindi è normale che giustamente uno dice la voglio. Quindi spesso che fa? Spesso comprano il falso su AliExpress, su Etsy, perché comunque si Sì. trovano Sì, sì, e lo li so. comprano là. Stessa cosa parliamo di Shantae. Alla fine Shantae è uscito solo in America, non è mai stato distribuito Sì, oltre l'America, non sì. in Giappone. Ne sono usciti veramente cioè non ti dico 50 pezzi, però ne sono usciti veramente pochi. E diciamo che quando sono usciti questi pochi pezzi era già la fine, come dire, fine vita del Game Boy Color. Mhm. Quindi ecco perché costa tanto e non si trova. Certo, allora Magical Chase del Game Boy Color, che il titolo sarebbe, io non so pronunciarlo, Magical Chase Minarai Mautsukai Kenja no Tanie.
questo, Ok. vero? Del 2000, 4 agosto del 2000, è uscito solo in Giappone. E poi, tra l'altro, come hai detto te, non so se lo sapevi, ma Magical Chase è uscito per il PC Engine, che veniva chiamato anche TurboGrafx 16 da noi, in America, scusami. Però è uscito anche per computer, in realtà. Nel Sì, sì, 98, sì, sono in Giappone però. sempre in Giappone. Sì, sì, Perché in Giappone la mania delle maghette. Lo so, l'unico luogo, a parte il Giappone, dove è uscito sto titolo è in America, sul TurboGrafx 16, solo lì, nel 93. E basta. E basta, non è uscito più. Vabbè, lì hanno la mania delle maghette. Infatti, tipo, di solito c'è Cotton, capito? Se ti Cotton, ricordi, Cotton Cotton, è per Cotton. le maghette, perché hanno la fissazione. Vabbè, non Eh. è che hanno solo la fissazione delle maghette, però Ne, questo è ne- un ne altro. hanno, ne hanno di fisse strane, lascia stare. Però il bello. Io delle volte dico: "Dai, stasera devo fare delle cose", poi comincio a guardare quelle cose strane lì e mi ritrovo alle 3 di notte. Cosa ho fatto fino adesso? Non lo so più neanche io. Lasciamo perdere. La vita in Giappone è così, Sì, vabbè. sì, sì, sì. Vabbè, detto questo, sono sempre cose interessanti da dire perché è un titolo che io non conoscevo, cioè per Game Boy sinceramente non l'avevo mai sentito. E... Eh, è un titolo particolare, tipo ti deve piacere se ti piacciono gli shoot 'em up, ti può Sì, piacere. sì, no, mi piace il shoot 'em up. Sì, sì, Detto questo, hai detto tu. certo. Volevo un po' parlare un po' del panorama Nintendo, un po' con te, volevo sapere un po' la tua su alcune saghe, perché io alcune saghe Nintendo le conosco bene, altre proprio poco. Per esempio, Metroid, a te piace come saga? Metroid. A me Hai mai giocato Metroid piace tantissimo. Ok, qualche Piace titolo che hai tantissimo perché giocato? ho sia ho il titolo per Game Boy, ho i due titoli per Game Boy Advance, Mhm. ho un titolo per Switch, Ok. ho anche un titolo per Ah, DS. bello quello. E, sto aspettando, volevo comprarmi cos'era? Metroid Remaster? Non mi Sì, ricordo bene. sì, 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 sì. Ok, volevo comprarmi quello là, però non l'ho preso alla fine, anche perché ormai si sa, è inutile prendere titoli della Nintendo perché alla fine mo esce la 2, quindi Ah, che beh, li sì. prendiamo a fare? Certo, certo. A me è piaciuto molto di Metroid il Prime su GameCube. Quello mi è Boh, piaciuto è bello. molto, Ma molto, molto. guarda, diciamo che diciamo così, Metroid è una saga molto bella. È una Sì. saga che andrebbe proprio ripresa perché è una gran saga. Mi dispiace che l'hanno ripresa adesso, che è stata comunque sia un po' abbandonata negli anni dalla Nintendo, perché alla fine si sono concessi, cioè, non lo so, non ha s- per me, per come la vedo io. È una saga molto bella, però sono concessi su saghe inutili, tipo, come si chiama quel gioco? Pikmin. Pikmin, sì. Anche a me Cioè, tipo, non piace. capito? Oppure tipo, qualcuno mi dirà per questa cosa, Animal Crossing. Anche io lo odio. Mi odieranno, lo Capito? dirò sempre, lo odio. Lo Cioè, odio. ci sono tante saghe cioè, che potevano essere benissimo riprese, e hanno tirato fuori ste robe che Ma comunque sia. ste robe fanno far soldi, purtroppo. Allora, diciamo pure una cosa, Nintendo è molto, come dire, Nintendo punta diciamo che Nintendo punta, tra virgolette, diciamo così, sui bambini, Mm, ok? sì. Sugli adolescenti. E neanche tanto adolescenti, proprio, tipo proprio più sui bambini, ok? Perché comunque sia, far uscire Animal Crossing, che poi piace alle persone adulte, far uscire Pikmin, far uscire un ennesimo gioco dei Pokémon, che poi è stato fatto pure male, Eh, gli ultimi capitoli, e perché puntano queste saghe? Io le saghe che salvo fondamentalmente sono Metroid, Zelda, e tra l'altro sto aspettando ancora, chissà se mai uscirà, Silk Song, mhm. che sarebbe tipo il sequel di Hollow Knight, se ci hai giocato. Certo, Quello è molto certo, bello, è certo. molto scuro. Certo. Eh,
A me piacciono molto questi titoli così, però tipo io magari a mettermi a giocare a Mario Kart, non ho nulla contro chi gioca, precisiamo questo, però non fa per me. Ho provato a giocarci, ma non mi piace. No, no, certo. Cioè, A me piace, non ce l'ho in fatto. compagnia piace, da solo. Cioè, solo in compagnia, In compagnia piace. inviti la gente a casa, ti fai delle risate, ma anche con cioè, non è che Mario Kart abbia qualcosa. A me piace di più Team Racing, Crash Team Racing su PS1. Quello mi fa morire, cioè. Quello già è Anche diverso. se è un clone, però vabbè. Però tipo, vedi, sono troppo, come dire, sono troppo concentrati su questi giochi. Poi stanno uscendo un sacco di giochi di me. Eh, Basta. Cioè, basta. sì, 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 sì. Mario questo, Mario questo. Ho capito che è una mascotte, però non Mhm, lo so. mhm. No, no, Cosa che mi è beh, deluso è il capitolo di Zelda, che non ho comprato perché non, Tears of the come Kingdom, dicono, dici? no, quello ce l'ho Ah, giocato, ok. sto ancora, è l'ultimo che sarebbe, ci sarebbe Zelda protagonista, non mi piace. Ah, io non l'ho Non mi neanche piace perché, visto, non l'ho neanche visto. aspetta, come si chiama? Ah, te lo dico subito. Ci guardo, ma non lo conosco. Zelda, non mi ricordo. No. No, no, non è questo. Aspetta, eh. Cioè, proprio la protagonista è proprio Zelda, in questo caso. Ah, proprio Zelda, sì, sì. Sì. Non riesco a trovare. Ma quando è uscito? Ma ultimamente è uscito, non è da tanto. Echoes of Wisdom? Sì, questo qua. Quello? Mhm. Ma lo sto guardando, ma non. No. Beh, No. il design non mi piace per niente. Capito? È lì che hai i problemi. No, È design proprio no. lì. No, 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 No. no, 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 no. No. Capito? Cioè, Guarda, non voglio neanche vederlo. Bocciato. allora, io non posso passare da Breath of the Sì, Wild, Tears sì. of the Kingdom, cioè non ce la faccio. No, no, Poi, neanch'io. poi hanno fatto lo stesso modo Link's Awakening. Non mi piace perché sti No. pupazzetti Beh, che sono ma come hanno plasticina. rifatto. Come avevano rifatto all'epoca, non so se lo sai, Final Fantasy 4 dello SNES, l'hanno rifatto per il DS. Con sti personaggini in 3D super deforme ed orribili. Orribili. Cioè, che poi hanno migliorato molto il gameplay, nuovi boss. Però hanno fatto sti personaggini con i faccioni. Tutti. Ma, cioè, perde di. Cioè, ci sono temi importanti, morte, ma così, con sti bagagli che sono dei pupazzi. Non è credibile. Cioè, non ci sta, dai. Cioè. È vero, ma concordo appieno perché comunque, come dire, allora io forse potrei farmi odiare da un'intera comunità gaming, Che se perché ne. se io ti dico Guarda, qui il politicamente corretto sul canale di Demiurgo non esiste. Quindi vai, sfogati. tutte le cose che non mi piacciono, allora a me non piacciono questi giochi tipo Animal Crossing, così già non mi piacciono. Sono molto attenta sul character design dei giochi, sono molto attenta. A me Anch'io. tipo se già un personaggio non mi piace come è disegnato, non mi piacerà il Ma, gioco, lo so già, lo giocherò meno. ma infatti, per dire, ti dico solo questa cosa. Ci sono dei giochi RPG che tutti giocano, c'è delle mega tematiche, è pesissimo. Però, se io quando arrivo, c'è il character design che non mi dice un cazzo, io lo dico proprio diretto, sembra finocchi. Giappo minchia del cazzo, a me non attira. Tu puoi farmi vedere le cose brutali, non mi immedesimo, non c'è niente da fare. Tipo, i Persona. Sono belli, dico tutti che sono belli. Io lo dico, ok, ma non mi piace l'estetica. No, capito? No, no, Non è ci posso vero, fare niente. concordo appieno. Ok, prosegui pure. Ehm, per esempio, l'unica cosa che accetto Deformed Mm. è Metal Slug, ma perché Metal Slug è un capolavoro, Lì ci cioè, capito sta. come fai? No, no, Ma lì è lì c'è proprio proprio il comico mescolato al. Sì, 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 pixel art. del genere, tu puoi giocare ore a Eh. Metal Slug e divertirti senza Ma problemi. parli con uno che ha Mm. finito tutti i Metal Slug senza morire, che pian piano li sto portando sul canale, quindi.
Uno che Concordiamo mi in... piace tantissimo qual è? Quello dove ci sono gli alieni, che sembrano tipo delle medusine. Sì, allora c'è nell'X e nel 3. Ci sono. L'X dovrebbe essere. È troppo Ma no, bello. lì è un design bellissimo. Cioè, ste medusine che fanno sto versino. Così. che, che poi vomitano quando le uccidi. Fanno sto getto di liquido. Non so che. Cioè, Tra l'altro, io ho il gioco per Game Boy Advance di sì, Metal Slug. Metal Slug Advance, bello. L'ho giocato. E quel titolo là è l'unico titolo dove mi pare ci siano quei due personaggi. Non dovrei sbagliare. Quali personaggi? Sono solo, purtroppo allora, non ce l'ho a portata di mano, però a parte il fatto che è un'avventura a parte proprio, Sì, sì, se non erro, è completamente a parte, sì. è completamente diverso. E anche i personaggi, perché ti ricordi che sono sempre le due ragazze e cioè due Eri, personaggi. Fio e Marco e Tarma. Ok, in questo Ci sono due capitolo personaggi diversi, sì. sono due personaggi che sono diversi, cioè Sì. tipo che sono stati introdotti. Lei tipo ha i capelli rossi, mi pare, E lui e azzurri. lui non mi ricordo. E lui azzurri. Sì. Però non so, non mi ricordo se sono Trevor. Perché allora nel 4 c'era sto qui con i capelli blu che si chiamava Trevor. E l'altra credo si chiamasse Nadia, una roba del genere. Adesso sto guardando i nomi. No, scusami. Allora, qui si chiamavano così, invece in questo qua si chiamano Walter Ryan e Tira Elson, i due protagonisti. Però allora non sono gli stessi di Metal Slug 4, benché anche in Metal Slug 4 sono stati introdotti due, tra l'altro il maschio con i capelli blu e lei con i capelli rossi, ma non sono loro. Ok, Mm. perché mi ricordavo infatti che cambiavano i personaggi, se non sbaglio, Sì, e sì. potrei anche sbagliare, quindi se No, no, sbaglio cambiano. potete... Non ci sono gli altri. Um, Poi tipo un'altra cosa che non piacciono a tutti, a me non piacciono gli RPG. Nessuno proprio. È il fatto dei turni, capito? Mi stizza. Ok, quelli a turni, ok. Allora io ti dico che anche io, allora a me piacciono. Tipo, facciamola un po' un riassunto. Tipo i Final Fantasy mi piacciono sostanzialmente solo il 4, il 6, che per me è una delle vette, e un po' il 10. Però Ok. poi mi piace The Legend of Dragoon, la follia, per PS1, tantissimo. È presente quello, ce l'ho lì, The Legend of Dragoon. Forse l'hai sentito, immagino. 4 dischi. Legend of Dragoon, non ho sentito. Della PS1? Che sarebbe la risposta di Sony alla Square contro Final Fantasy 9, un po' quel periodo lì. Diciamo Ok. che era proprio una vetta. Poi di RPG particolari mi piacciono gli action RPG, però quelli primi 2000, tipo Sacred, la leggenda dell'arma sacra. Cioè devono essere action, non a turni. Proprio tempo reale. Action mi piacciono, gli RPG Oppure action, i quindi vari tipo mi hai... Diablo, Dungeon Scroller, Sacred, che comunque hanno delle meccaniche RPG, però Ok. così. Diablo, Sacred, Mm, sta roba qua, mi piace un po'. allora, tipo questi qua, sono sincera, li so solo per nome, non li ho mai giocati. Tipo Diablo so che è molto bello, me l'hanno detto tutti, è bellissimo, però giustamente, se non hai la console su cui giocarlo, Beh, il primo può essere Diablo era bellissimo. su PC, però... Diablo 2 in Capito? particolare... Diablo 2. Diablo 2 Capito? Guarda, aspetta un secondo che... Guarda, c'ho il box. Aspetta. Eccolo qua. Eccolo. Oh, Questo qua. bellissimo, della Blizzard, sì. Questo qui è del PC, è l'originale in italiano. Questo è Che bello. visuale isometrica, con manuale, tutto. Questo qui è proprio il capostipite del Già genere. se c'è la isometrica mi piace, Sì, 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 quindi è a me io isometrico. tipo, Sì, è amo dall'alto. tantissimo. No, no, si vede qualche immagine, si vede, però poco qua. Non riesce- Si vede qualcosa. Questo è una pietra Bello. miliare, questo qui poi è longevo. Sono quei giochi che devi averci tempo da dedicare, certamente, non dico mica di no. E poi Sì, qualche anche altro perché RPG che mi piace, tipo, a me piacciono molto gli RPG,
se hanno il character design come piace a me, bello dark, bello maturo, cioè non è che deve essere completamente maturo, però che alterna, che faccia un po' provare tutte le emozioni, magari l'amore e poi proprio la malvagità suprema, cioè senza filtri, proprio che se ne fregano anche delle cose politicamente corrette. In questo caso la serie di Shadow of Hearts per PS2, che sono 3 titoli, che è molto dark, molto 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 dark. Il primo titolo si chiamava Kudelka ed era della PS1. Forse l'hai sentito, Ok. Kudelka. E poi, Sì. e poi adesso sul canale sto portando un RPG molto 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 interessante della PS2 che si chiama Ark, il tramonto degli spiriti, che lì Questo veramente non... c'ha delle musiche incredibili, fa vedere delle cose veramente allucinanti, non so, un bambino, se tu sei un ragazzo che rimane senza il padre, ti viene massacrato davanti, cioè fa vedere delle cose molto pesanti e le fa con uno stile unico, senza pietà, fa vedere un ragazzino che cerca di salvare un animaletto, arriva un orco, glielo mangia, allora lui impazzisce dalla rabbia e comincia a massacrare tutti perché lui è stato cioè fa vedere le cose psicologiche, i traumi psicologici senza... Oggi fa vedere delle cose che oggi in un videogioco non le faresti vedere. No, non le Capito? fanno più ormai. E allora in quel Comunque non... caso... Ormai è troppo politicamente corretto, E non lo allora in so. quel caso, ed è un gioco che dura 60 ore, in quel caso... Poi il gameplay è molto bello, è a turni, però c'è la mappa molto particolare perché c'hai è un ibrido. È un po' complesso, ma ti giuro che se la storia, le musiche, il character design ti prende all'inizio, poi tu ci entri e ti viene naturale farlo. Però devi avere quelle 60 ore da dedicarci, certo. E non ti pesa il Si gameplay, può. cioè il gameplay non è preponderante sulla storia, la trama è la cosa principale, la trama e le musiche e il design. Poi c'è il gameplay, che il gameplay è una cosa aggiunta, che ti dà tensione perché quando giochi senti proprio la pesantezza della boss fight, senti questa aura di pesantezza, di responsabilità per quello che stai facendo, ti dà un po' di ansia ma mista eccitazione, che ti vuol far scoprire, vuoi andare avanti, vedere come si evolve sta trama, che è piena di colpi di scena, di cose che non ti aspetti, tradimenti, gente di cui ti fidavi che non ti puoi fidare, ed è molto anche realistico, cioè descrive la nostra realtà, è un po' immortale come gioco, quindi io lo sto portando sul canale, sono tipo il quinto episodio, e mi sta veramente prendendo. Mi dispiace non avere tanto tempo da portarlo, perché l'avrei già finito da settimane, però troppo... Vabbè, piano piano penso che ce la fai. Comunque, da come me ne parli, è molto bello, quindi sì, Sì, mi piace questo è così. molto Così piace. veramente... Allora, è anche il gioco sconosciuto. deve coinvolgerti, c'è anche quello da dire, eh. A Alla fine non me, devi... io me ne accorgo quando mi emoziona. Cioè, l'RPG a me deve emozionarmi. Allora, capito. se è action deve darmi deve gasarmi perché massacri la gente, cioè fai robe, buildi il personaggio, cioè deve essere qualcosa che o che fai con gli amici che ti intrattiene e ti diverte un botto, oppure ti deve gasare. Se invece è a turni, già il turno è un po' pesante come meccaniche, io non sono così nerd, però se a turni c'è una trama del genere che ti colpisce emotivamente, ti fa piangere, sia di felicità che di rabbia, che di tristezza, ti fa stare in tensione, allora supero qualsiasi cosa. E sono pochi i giochi che ce la fanno, per me. Sì, questo è vero, sono veramente pochi, concordo. Cioè, ci sta Questo... pure la nostalgia di un gioco invecchiatitelo, magari, però mm, è difficile che trovi un gioco che ti emozioni. A me sono capitati veramente pochissimi giochi che mi hanno emozionato negli anni, quindi certo, ti credo. certo, certo. E ti dico, questo Ark, il tramonto di spiriti per PS2, che c'è anche su PS4 tra l'altro, e anche su PS5, tipo con le texture migliorate, quindi lo trovi anche nello store, lo paghi non tanto, 9 euro. Se poi lo vuoi guardare sul mio canale, lo sto portando, ci sono veramente dei picchi di roba che... Poi c'è dei riff, cioè si può un RPG tipo ambientato in Medioevo, mondo fantasy con delle soundtrack tipo metal, però metal dark, robe così, eh. Cioè delle chitarre che arrivano in dei momenti che te non ti aspetti, queste cose qua, capito? È veramente Bello, strano, è mi piace. veramente Allora, strano, veramente strano. sicuramente mi vedrò qualche gameplay sul tuo canale. Mm. Però devo farti una domanda io, sto. Vai, Ma vai, tu, vai. ma Rule of Rose, ci hai mai Rule of giocato? Rose, sì, ci ho giocato, ci ho giocato. Ok. È uno di quei Ma titoli... secondo te è un bel gioco? No, No. per me Hai no. visto?
Io Lo dicono preferisco, tutti. io preferisco Hunting Ground, che è un po' simile. È presente quello con la ragazza col cane? No, perché sai cos'è? Tipo da me, Mm? da me mio cugino avevano la PlayStation. Però ti spiego subito una cosa. I giochi tipo horror trame strane Mhm. mi erano, capito, vietate. Dicevano, poi Beh, non dormi la notte. sì, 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 E sì, quindi capisco. non potevo più giocare a queste cose. Guarda, Però, come dire, però almeno sto condividendo lo schermo, non so se lo vedi. Lo vedi? quindi, sì. Vedo lo schermo, non mi vedo io. Ok, quindi sì, vedo lo schermo però. A me questo piace, che è simile a Rule of Rose per alcune cose. Sì. Questo qua, questa è la protagonista con questo cane. Questo mi è piaciuto molto. Ah, capito qual è, sì. Ma non è che ti immagini che sarà la stessa, capito, come dire, la stessa casa videoludica? Non penso. Questo è The Capcom, no, non credo. Però non lo so. Ok, Aspetta un attimo, Rule of Rose. Non sono così esperto, eh. Perché anch'io gli horror non lo non ne ho so. giocati molti. Punchline, no, questo è Sony. Un altro è Non Capcom. so. No, Rule of Rose è uno di quei titoli, secondo me, che è stato, cioè c'è pieno di falsi miti intorno a sta roba, veramente. Cioè poi sembrava Allora, chissà che scandalo, invece purtroppo è stato veramente capito male, ma proprio come gioco non mi dice chissà che cosa. allora, io ricordo un articolo, allora io una volta compravo, non so se lo ricordi, era una rivista che si chiamava Tutto Musica. Sì, Ok, sì. Madonna, c'è qualcuno che lo conosce oltre la Sì, strada. sì, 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 Allora, su questa rivista ogni tanto tipo facevano il recap tipo annuale dei Mhm. giochi, degli album e mi ricordo che c'era Rule of Rose che è stato stroncato. Ricordo che stroncarono anche, pensa tu, negli anni, stroncarono anche Pokémon Rubino e Pokémon Zaffiro. Pensate. Pensa tu. Ce ne vuole. Allora, io mi ricordo che all'epoca, quando ho preso in mano il Game Boy Advance, per la prima volta avevo Rubino in mano, stavo dicendo, aspetta, 2000, avevo 10 anni. Ho detto, ma che cazzo è successo? Hanno distrutto tutto. E invece poi, appena uscito dalla vaina in giro, drogato. Ho detto, cazzo, è tutto diverso ed è tutto bellissimo. Comunque, Veloce, potevi correre. Ecco, tutto. quello è Le... un RPG Pokémon sono degli RPG che mi piacciono, Sì, sì, sì. capito? Perché comunque i Che poi non è Pokémon veramente un piacciono. RPG, ma completamente, però è un JRPG per tante cose. JRPG, perché comunque alla fine lui vaga, o Mm. lei, in base se scegli se sei maschietto o femminuccio, che poi introdussero, questa cosa la introdussero in cristallo, perché prima non c'era, In se cristallo, sì. ben ricordo. Sì, sì, in cristallo, sì. Cristallo preferito assieme a lui, perché Sto- comunque girovagare con Pikachu è tutta un'altra storia, beh, perché anche se Pikachu tromba più di Rocco Siffredi. esattamente. Perché No, le ragazze quando vedono Pikachu, Pikachu, Pikachu. impazziscono tutte. Ma È vero, è vero. cioè, È vero, è vero. a tutti piace Pikachu, a tutti. Ehm, Beh, quindi capito, Pikachu è stato una mascotte vince, cioè, di un semplice sì. ma di un'efficacia su. Comunque, Cioè, alla fine, allora, alla fine, cioè, è un topo. è un top. Non piacciono, i topi non piacciono a nessuno. Però Pikachu, anche se è un topo, piace. Non Sì, si sì, sa il poi è perché. elettrico, da quell'eccitazione, Capito? capito? Capito che è. Vai, vai, vai. Quindi, per tornare sul Mhm. discorso, alla fine sono stati quei giochi che, anche se non piacciono i Pokémon, piacciono. Io Ah, beh. ricordo che quando dovetti giocare, cioè quando stavo giocando, anzi, a Pokémon Rubin, non riuscivo a passare una palestra. Ma non che non riuscivo. Voglio indovinare qual è. Ti ricordi qual era? Sai che è da tanti anni che non prendo Pokémon Rubino per giocarci, quindi non mi ricordo come si chiama. Mm. È la prima, Però non è che non riuscivo. è la prima palestra, era? No? Mm. No.
ma non che non riuscivo a battere il capo palestra. Non riuscivo perché praticamente quando tu passavi Mhm. si rompeva e tu andavi giù Allora ho e capito qual è, ritornavi. ho capito, è quella di Ceneride, quella del vulcano, Ah, quella che devi esattamente. passare tin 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 tin, e poi per sbloccarti, perché se non fai il pattern giusto cadi giù, ci sono tutti gli allenatori che ti bombardano. Sì, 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 Esattamente, così. quella, Quindi mi quella. ricordo che mia zia mi fece arrivare il capo palestra. È stata lei il genio dietro al perché infatti io non ricomincerò mai da capo Pokémon Rubino per questo motivo. Perché mi ricordo che glielo diedi, gli dico, guarda zia, non riesco a passare. Lei, a cui piacevano i videogiochi, perché tipo giocava a Spyro, giocava a Madonna, Crash, si divertiva un che sacco. roba. Sì, sì, si divertiva. Aveva già tipo aveva una quarantina d'anni, comunque sia. Sì, sì, sì. Mi ricordo che mi portò fino al capo palestra, che io Wow, non riuscivo ad arrivarci. Quindi già è wow. una cosa. Vedi, piacevano anche a chi, cioè, come mi piacciono anche a chi non devono piacere. Certo. Solo che, come dire, negli ultimi anni, proprio per fare cioè per fare proprio generalizzare la cosa, diciamo che mh, secondo te questo gioco quanto dovrebbe valere? Allora, è molto diffuso, cioè ha venduto tanto, quindi... Ok, Ok che è un gioco... quindi quanto lo... Ma io, allora, con la scatola dici tutto così? Oppure solo la Sì, cartuccia? Con la no, con scatola... la scatola, tutto. Allora, io se fossimo in un mondo equilibrato, eccetera, direi che tenuto bene, con la scatola, completo così, non più di 150, 130, roba del genere. Ma Ma soltanto pure perché ha meno. tanti anni, e allora trovare la scatola... Però non può arrivare a costare... Adesso non so cosa costa boxato oggi quel gioco lì. 500 euro, Figa, no, troppo, troppo, capito? troppo. Cioè, no, io non l'ho pagato 500 euro, giustamente, perché se no non l'avrei comprato. Però il gioco dei Pokémon, cioè i Pokémon alla fine sono stati fatti miliardi di cartucce, milioni di cartucce. Non è che dici non la trovi la Ma cartuccia è come perché... gli Spyro, i Crash. Cioè, trovi dei Crash 3 a 200 euro, ma è possibile, cioè. Ne hanno venduti... Capito? Cioè, non Cioè, è normale. cioè, Sai che un pezzo di mercato. Cioè, alla fine, Pokémon, questo gioco, il valore, effettivamente, per me, come la vedo io, però, giustamente, se tu sei un venditore, ti dico, guarda, per me devi venderlo a questo prezzo. Però, per me, vale 70 euro. mm. Basta. Non vale più di questo. Sì, ma Perché infatti... Sono d'accordo, sì. alla fine io mi ricordo che all'epoca comprai Game Boy Advance e Pokémon Rubino appena uscito e Pokémon Rubino non lo dimenticherò mai, costava 50 euro, Sì, è verissimo, capito? è E verissimo. queste alla fine sono giochi che valgono questa qua. Quando era Che alla uscito, fine quando era uscito poi Smeraldo, mi ricordo che era bellissimo perché trovavi sia Groudon che Kyogre, poi c'erano quei segreti, tipo la torre miraggio nel deserto con i fossili, tutte ste belle robe. E poi c'era alla fine il parco lotta che ci ho sbiellato una vita, mi ricordo al mare, a cercare di prendere tutti sti simboli, ero sotto l'ombrellone. Che quando arrivavo all'astro cupola, poi, madò, che ansia, che dovevi ricominciare tutto, tutte le volte. È impossibile. Impossibile. Che allora, bei ricordo che ricordi. giocai a Rubino, Mm. ogni tanto ci bloccavamo allora, ti spiego, io avevo Rubino, la mia amica aveva Zaffiro, perché a me piacevano i Pokémon di tipo fuoco, a lei piacevano quelli tipo Mm, quindi, no. giusto. Quindi ci siamo sentite all'epoca con l'SMS, ma tu quale ti compri? Io mi... Penso- Tra l'altro con il telefono tipo di uno zio, tipo di un genitore così. Mi ricordo con il telefono di mio zio, scusa, tu quale ti compri? Sì, sì, sì. E lei mi disse Rubino. Quindi ho detto va bene, io compro Rubino. Comprai Rubino e poi tipo ci scambiavamo i Pokémon così ogni Giusto, tanto. giusto, giustissimo. Col De cavetto. Smeraldo non l'ho mai avuto. L'ho recuperato anni dopo, ce l'ho infatti. L'ho recuperato anni dopo e mi piace il fatto che si muovono anche qui gli sprite, cosa che succedeva Sì, come in in cristallo. Sì. come in cristallo. Perché tu cioè, vedi che cosa fa Nintendo? Allora, tu mi salti, cioè tu mi passi dalla seconda generazione, passi alla terza generazione, mi fai uscire Mhm. Rubino, Zaffiro,
dove non si muovono gli sprite. No. Gli sprite si muovono in Smeraldo. Neanche in verde foglia e rosso fuoco si muovono. Esattamente. Non si Che poi, che poi la figata li vedi, perché il problema, il gap generazionale, che era dalla seconda, mentre dalla prima alla seconda c'erano dei collegamenti, potevi scambiare, dalla seconda alla terza, dalla prima alla seconda alla terza no. Allora hanno dovuto fare 4 giochi, cioè Rubino e Zaffiro per i nuovi Pokémon. Poi hanno dovuto fare rosso fuoco e verde foglia per recuperare le generazioni vecchie, perché non potendo più scambiare. E poi ci hanno fatto Smeraldo come ciliegina finale per... E da lì poi mi ricordo che in rosso fuoco e verde foglia era bello, perché c'era tutto il gameplay di Kanto normale, poi c'era questa parentesi delle isole del settipelago, che trovavi lo zaffiro e lo smeraldo e si sbloccava la possibilità di avere anche Oen scambiare, cioè era bellissimo. È vero, bellissimo. Hanno veramente studiato molto bene la trama, come incastrare il tutto, darci un senso, rendendolo molto accattivante, secondo me. Per me lì sono stati gli anni d'oro, e non perché non è per la memoria secondo me, però là sono stati gli anni d'oro della Game Freak. Sì, sono d'accordo. Perché poi, sì, ok, sono usciti gli altri capitoli su DS, però secondo me... No, io quelli per DS non mi ha mai dato chissà che cosa. Io ne ho solo uno che non ho mai giocato, fondamentalmente. Heart Gold, cos'hai? No, purtroppo no, tipo dovrei avere o perla o diamante. Io l'ho provato a giocare, ma non mi hanno dato la stessa... Mo sto giocando attualmente, che comunque gioco più col Game Boy. Attualmente sto giocando Pokémon Scudo. Non è male, però... Vabbè, certo, è un'altra cosa. Non è verissimo. Bene, abbiamo parlato di Metroid. Allora, Zelda, ti dicevo che io ho giocato, tipo, non ho ancora giocato. Mi sento, mi dovrei autoflagellare. Nessuno dei due titoli per Nintendo 64, né Majora Mask, né non mi viene, aspetta. Ocarina of Time. Nessuno dei due. Neanche io. Mi vorrei flagellare pure io, non ti preoccupare. Ho provato un po' su 3DS, l'avevo cominciato perché ci hanno fatto tipo una remaster su 3DS dell'Ocarina of Time. L'avevo cominciato lì. Su 3DS potresti... L'avevo giocato 10 ore, poi però dopo l'ho mollato. Vabbè. Non l'ho mollato allora, così. Purtroppo. Allora, io l'ho scaricato sulla Switch. Poi ho aperto il menu in inglese e l'ho cancellato. Perché in inglese? Capisco. ma perché mi mettete un po'? Perché mi mettete un gioco? Ma tanti giochi belli sono solo in inglese, infatti. Lo so, ma Ocarina of Time e Majora's Mask sul DS, 3DS, sono in italiano. Lo so. Hai capito? Allora, se fossero state lì li avrei giocato. Però in inglese io non capisco. No, certo. Cioè, alla fine. Ti avrei aiutato io a capire. In inglese lo so bene. Mi piace anche. Allora, è bello l'inglese, però tipo io so quello basic, capito? No, io so quello della letteratura, perché a me la letteratura inglese piace di più dell'italiana. Beh, la letteratura inglese però... Tra Shakespeare, c'è della roba, e poeti romantici, sono delle... Bella tosta, però bella, molto bella. C'ho sta sedia che mi si abbassa, infatti adesso mi rialzo. Cioè, c'ha un difetto, infatti vado un po' giù ogni tanto. Vabbè. No, dicevo, poi un'altra saga che volevo chiederti, ma a me non è mai... Cioè, allora, meccaniche interessantissime, però anche lì purtroppo è una roba che per me è poco virile, diciamo, Kirby. Che cosa ne pensi? Kirby, ti è mai divertito? Hai provato? Allora, Kirby... non ho nulla per le altre console. Ho provato tipo allora a me tipo mi stizza il pennino. Io ho il DS, però mi stizza il pennino. Anche a me non piace. Cioè, o gioco normale o gioco ottico. Anche a me. Non piace. Come non mi piacerà mai la Wii. Purtroppo io... Allora, a me queste periferiche nuove che hanno fatto sono molto tradizionali. Se c'hai qualcosa di diverso da un gamepad, io, che sia pennino, che sia cosa, io non riesco a dire ma che sto giocando, non mi sembra di star giocando, cioè non ce la faccio. Ti do ragione, effettivamente.
io devo avere tipo un controller in Anch'io, mano anch'io. o una console portatile, se no non mi dà il senso del Anche a gioco. me, anche a me. Tipo io gioco con sta console, poi col pennino non ce la faccio. Mi sembra di star Quindi ho facendo provato, altro, cioè non riesco a ho capire. capito, cioè dovrei avere tipo, non lo so, tipo dovrei nascere a Springfield, avere tipo 18, 18 dita a parte. Sì, sì, Mi sì. sembra un po' strano. Ho provato a giocare, dicevo, ad un titolo su DS, col pennino mi ha stizzato e l'ho mollato, però ho tutti i titoli per Game Boy Ok, e per Game Boy Advance e per Game Boy Color che ne è uscito solo uno, tra cui quello è stato geniale, e quello è stato proprio un gioco all'avanguardia e se lo trovo, te lo sì. faccio vedere. Sì, sì, fammi vedere. Dov'era? Qui da qualche parte. Strano Comunque, ma vero. mhm, Dimmi, dovrebbe essere Tilt and Tumble. esattamente. Sì, io quello lì ho È capito lui. qual è. Che non trovo perché ho troppi giochi e non so dove guardare. Che è del 2000 quello lì, tra l'altro. Proprio del 2000. Um, è probabile pure che io l'abbia spostato in qualche altro posto, Vabbè, se lo trovi, se no ma fa lo non mi ricordo. stesso. E... Vabbè, il mio foto è rosa, ok? Sì, sì. Che aveva di particolare? Aveva questo sensore di movimento. Sì, che tra l'altro è Cioè, difficilissimo da emulare. È difficilissimo da emulare. Se uno vuole provare a emularlo cioè, con l'emulatore è tosto quello lì. allora, qui non lo puoi giocare, Eh no. perché giustamente se è così e tu devi muovere, tipo questa parte doveva essere sopra e quindi tipo lo puoi giocare sul color Mhm. e sull'advanced classico. Ed era una cosa all'avanguardia perché comunque, Sì, sì, però non c'era mi fa impazzire. una specie di oscilloscopio, un po' così, insomma. Esattamente, quello là, l'oscilloscopio. L'oscilloscopio. Poi ho gli altri titoli che sono questi tutti dei puzzle game, quindi ho il pinball. Sì, c'hai il ehm, Pinball Land, poi ci avrai il Dreamland, immagino, dei Game Boy. allora, sono così. Kirby Dreamland, Kirby Dreamland 2, quelli sono dei, come si chiamano? Dei Dei porting. platform. Sì, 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 cioè tipo Ah, sono un po' simili a quello del NES, Kirby Adventure, quella roba lì. esattamente, pure tipo presente Super Mario su Game Boy, in quel modo. Però sono delle avventure molto carine, perché io mi ricordo che quel Kirby lo finì su Game Boy tanti anni fa, e io tipo ero contentissima quando l'ho finito, era un pomeriggio, mi ricordo, ho finito un gioco, ero tipo super contenta. Quelli lì. Poi ultimamente ho recuperato gli altri che mi mancavano, Mhm. che sono tipo una roba a parte, sempre della Al Laboratories, ok, Sì, spero di non sì, sbagliare, sì, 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 è e giusto, sì. sono Pinball, Star Staker e come si chiama l'altro? Pinball, Star Staker, Allora, oddio, un vuoto, c'è il Block Ball. Blockball, Block Ball. questi qua. Sì, e invece Poi è io... uscita l'avventura, Vai, vai. È uscita? scusami, poi sono uscite le due avventure su Advance che sono bellissime, Sì, consigliate pure tra l'altro. Kirby and the Amazing Mirror è bellissimo. E Nightmare in Dreamland, molto bello. L'altro, Sì, sì. sì. L'altro anche quello è bellissimo. E io invece ho giocato soltanto quello per Super Nintendo, il Superstar. Kirby Superstar. Ok. Quello è Però molto ci sta bello. sul fatto della virilità. È poco Sì. virile come gioco. No, come dice un Però piace. mio amico, ma Kirby, ma cosa ne pensi di Kirby? Guarda, Kirby per me è un gioco da finocchi. Effettivamente è proprio è poco, cioè, No, non lo allora, so. no, però veramente è pieno di fantasia e meccaniche assurde. Diciamo che Uh, ha dato origine purtroppo, anche lì rimanendo nelle cose giapponesi un po' strane, magari qualcuno non lo sa, come Yoshi. Ha dato origine a un sottogenere un po' strano che è il Vor, che lasciamo perdere. Perché lui mangia in di che tutto, senso? no?
hentai strani col vorto e ste robe, lasciamo stare. Cioè, diciamo che Kirby e Cioè, a Yoshi... me Eh? già tipo quegli hentai dove si vedono tentacoli, ste robe. Tipo a me Esatto. tipo magari mi appaiono delle immagini, perché magari tipo sono su internet. Allora, come appaiono quelle immagini? Chiudo internet, perché già inizio a sentirmi male. Perché io Vabbè. comunque Comunque Yoshi e Kirby sono responsabili di sta nuova cosa, infatti... di ste robe così, ok. Però Vedi della principessa Peach che finisce in delle situazioni strane. Lasciamo perdere. il Principessa Peach se lo merita però. Sì, perché è Ma pure stronzo. come Zelda. Eh, Ma pure Zelda se lo merita. Cioè, raga, dopo tutto questo tempo, questi si ammazzano. eh. Stare a fare queste robe. Ma sono Fai- femministe. Sono femministe. Agli uomini non devono dare niente, capito? A me stanno Poi sul arrivano cazzo. A me stanno sul cazzo come anche a te. poi arrivano là che dammi cioè, un Sì, bacio. sì. Ma quale bacio? Ma vogliamo, Cioè, vogliamo parlare di vogliamo parlare di Peach nel film di Mario? Di Peach e Lo sai quanto... che non l'ho visto? Mamma, non guardarlo, ti incazzi, ti incazzi, ti incazzi, ti incazzi. Non Non l'ho visto guardarlo. perché purtroppo, Tipo, purtroppo io mi salvo da sola. Tutta così, ma va a cagare, va. è una vita che ti salva quel Cristo in croce, capito, con i baffi, Eh, basta. Cioè, sì, sì. lui avrebbe fatto bene a rimanere un idraulico. Io lo dico sempre. Ma la domanda è perché è un idraulico? La mia domanda è perché è un idraulico di 50 anni che sta dietro una ragazzina di 16? Se va bene? Non si sa, non si Sempre sa. le cose sono sempre una cosa giapponese. Eh, E poi io mi sono chiesta, ma perché questo è idraulico? Poi mi è mm, venuta in mente una cosa. mm. Beh, a parte che se andiamo indietro, tipo sul Game Watch, là è un'altra Ah, storia. sì, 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 sì. Però praticamente uno dei primi giochi di Mario che io ricordo, che giocai su cioè, su una di quelle console fake, praticamente, mi ricordo che c'erano dei tubi. Sì, era Mario Bros. Mario Ecco, Bros, quello con i capito? tubi e i Koopa che escono, che te devi fare i punti, continuano a uscire. Mario Bros. Che non è Super Quello, Mario no, non Bros, mi è Mario ricordo Bros, è Mario Bros e basta. il Mario Bros, perché mi ricordo che c'era pure Luigi a una certa, ok? E quindi da lì ho detto, ah ecco, e mi ricordo tra l'altro che i tubi erano blu, ma tipo erano tipo su tutto lo schermo Sì, quasi, sì, c'erano questi c'erano tipo tubicini. 4, uno qua, uno là, uno 4 là. Le tartarughe mi ricordo pure, perché comunque le tartarughe hanno anche loro un nome, non si chiamano tartarughe nel mondo Si di Super Mario. chiamano Koopa, si chiamano in teoria. Koopa? Koopa, Koopa. Koopa. Aspetta, ce n'era un altro, però mi ricordo che tipo invece in un altro Super Mario, che ti ricordi? Mhm. Ci sono queste specie di caschetti neri che si chiamano in un altro modo ancora. Caschetti neri. Ah, forse ho capito quale intendi. Super Mario Bros 2, intendi? Ti faccio vedere le foto. Mm, Super Mario Land 2, Ah, dici di tra Land l'altro. 2? Aspetta che guardo. Super Mario Land 2. Questi qui adesso c'ho un attimo di vuoto. Dei caschetti neri. Sai che non mi ricordo come si chiamano, ti giuro, mi sfuggono sempre. Caschetti Che tra neri. l'altro ho scritto pure, Ma sono tipo ho scritto son pure. tipo dei ricci? No. Sì, mi pare di sì, una roba del Allora genere. guarda, ti faccio Tipo gli vedere. altri- Secondo me sono alla questi. certa. Dimmi se vedi. Vediamo. Sono questi riccetti qua. Spiky. Li vedi? No, non li vedo. Prova a schiacciare su... Non vedi lo streaming? Vedo te, vedo me, però non lo vedo. Però ho capito quale dici, mi sa. Sono quelli là che intendo io. Mm, ok, si chiamano Spiky. Sono i Super Mario Land 2 questi qua. Esattamente, loro. Mi ricordo che loro erano proprio una seccatura in Sì, Super Mario Land. Che seccatura che... sì, sì, sì. No, però... No, dicevo, queste cose strane fanno morire da ridere. Cioè, a volte uno pensi... Ma come vogliamo parlare di Birdo? Non so se hai presente. Hai presente Super Mario Advance? Sì? Che però sarebbe
il porting su Advance di Super Mario Bros. 2 del NES, che c'è quel nemico finale in ogni livello che è sto draghetto rosa, Mono Yoshi rosa. Presente? Sì. Che c'ha quella voce da uomo, però c'ha il fiocchetto da donna ed è rosa. Lo sai che quello è il primo trans della storia dei videogiochi? Lo sapevi? No, questo non lo sapevo, però è meglio che non lo Si sanno. chiama Birdo, Perché... si chiama Birdo ed è l'amante di Yoshi. Nel manuale di Sì. gioco, nel manuale di gioco di Super Mario Bros. 2 c'era scritto che è un lui, ma che si crede no, un lui che si crede una lei o un lei che si crede un lui, non mi ricordo. C'era proprio scritto così nel manuale giapponese. Vabbè, ma sono sempre loro. Te lo dico. Dopo Io li amo nelle questi. versioni europee e americane l'hanno tolta sta roba, ma nel manuale giapponese c'era scritto sta roba. E si chiama Birdo. E Logico. infatti quando parla c'ha la voce un po' da uomo donna, non si capisce quando parla, quando lo sfida all'inizio. C'ha sta voce che parla, è stranissimo. Hai mai visto del sangue Mm, su un gioco della Nintendo? sì. Te no? Ok. Sicuramente sul tipo sul NES, sullo SNES, perdonami. Aspetta che sto pensando perché c'è un vuoto, però ci sto pensando. C'erano dei giochi col sangue della Nintendo. Beh, allora, giochi un po' violenti a Nintendo, Earthbound, per dire. Sì, Cioè, con robe un ci po'... Sto stanno. pensando al Ci stanno. sangue, adesso non mi viene in mente però, il sangue. Tipo, tu lo sai che non ho mai giocato un gioco della Nintendo e non ho mai visto del sangue. Ci sto pensando, io l'ho visto, Solo ma... solo un unico gioco ce l'ho, il sangue, e ti dirò di più, su Alien Hominid per Advance, per Game Boy, solo là l'ho visto. Ah, solo lì l'hai visto. Là. Sai che ci sto guardando perché io l'ho visto, ma non mi viene in mente. Ah beh, dici che neanche in Zelda Ocarina of Time non c'è nulla, con un po' di sangue. Io sapevo che c'era qualcosa del genere. Esatto, Guarda, tipo, sì, qualcosa c'è in del qualcosa in sangue? Ocarina of Time c'è col sangue. Che tipo per Ah, esempio in mm, Breath of the Wild oppure tipo in come si chiama? Tears of the Kingdom, vedi del sangue? no, No. non credo per niente. Però nell'Ocarina of Time, nelle prime versioni c'era del sangue, mi ricordo che c'era. Però, a parte quello, no, effettivamente. Vedi delle cose anche un po' pesanti a livello di storia. Cioè, tipo, ho fatto l'esempio prima di Earthbound, che ha delle tematiche pesanti, che si presenta tutto carino e puccioso, poi diventa straoscuro, roba così. Che a me piace un sacco quando fanno così, che ti prendono per il culo, che tu dici, ma cos'è sta merda? Poi dopo, improvvisamente a caso, ti rendi conto che c'è qualcosa di malato sotto. Quella è la cosa migliore che quando mi è successo dei videogiochi a caso, io sono rimasto sempre... Devi resistere, sai, quelle prime ore iniziali, e dopo da lì comincia a venire fuori tutto il marcio, tutto... E io quando fa così mi piace un sacco, che trollano la gente, mi piace un sacco. È bello, quando la gente ci sta, mi Come piace. anche è stato abbastanza recente. Oddio. Mi viene in mente il nome del sequel, ma non del primo. Deltarune, il suo prequel. Si chiama per PC. Uh, Quello col cuoricino. Famoso. Ho capito cosa dici, però non mi viene in mente, Adesso non ti mi giuro. viene. Quel gioco lì è. Sì, il Flowey. Flowey il nemico si chiama. Flowey. Undertale. Ok. Undertale è stato anche lì, è un gioco che prende per il culo tantissimo il giocatore, fuori dalla... Cioè, quella è stata una rivoluzione. Dopo va bene, può piacerti come il design, magari non ti piace, però veramente, cioè, è stato un gioco che Vabbè, per i giochi sono veramente ti, stupidi, ti te lo cancella il dico. salvataggio. Ma poi vogliamo parlare anche di cosa? Le ragazzine lì, come si chiama? Dodo? No, non mi viene. Quello delle ragazzine del liceo che dopo tutto sta oscuro. Non mi viene! Porca troia, adesso me lo faccio. Aspetta, eh. Doki Doki Literature Club. Ah, ok, mamma mia, sì, quello là sì pure. Mi hanno detto parecchie persone che è veramente assurdo No, quello, no, è pure quello. assurdo, è assurdo. Se poi arrivi con Monica alla fine ti... Cioè, è veramente assurdo. Cioè, quando Vabbè. van così, allora tanta roba. Però,
è una cosa che poi giochi, finisce lì, ti rimane impresso nella mente, non è che... Però tanta roba, cioè quando fanno così, a me piace quando fanno così. Sì, sono molto belli i giochi così, a me piacciono pure. Mm. Ripeto, quelli che non mi piacciono, comunque sia, bene o male li ho elencati, anche perché a me piacciono tipo i giochi violenti, Lo non so so. perché. Eh, Devo sfogarmi, perché perché sei tanto pacata nella vita reale che quando vuoi trasgredire ti piace spaccare tutto. eppure sei sempre una persona pacata, ma in realtà non è così. Ecco, è Sembra. la tua apparenza, infatti. Tipo, sono pacata al lavoro, quello sì, molto pure. Mm. Sono molto veloce, come dicono, però sono molto calma. Però poi capita che magari partono i 5 minuti e mi arrabbio come... Ma tu sei vergine, hai come detto, ma non- il tuo ascendente lo sai, per caso? Sì, sono del leone. Ah, ecco perché. Infatti immaginavo che fossi fuoco o qualcosa del genere, perché... Cioè, la Vergine è molto razionale, è bella pesante quando vuole, però per darci quella marcia di aggressività ci doveva essere qualcos'altro. Infatti c'è il leone, infatti immaginiamo. Oddio, però la Vergine in sé non è una... cioè, sembriamo persone molto calme, sembriamo. Però No, non poi... lo so, quando non viene qualcosa come vuoi te, pesa. Capito? Proprio di brocchi, non Sì, lo sì, sì. so. Infatti l'unico segno di cui ho paura quando sbrocca è l'ariete, perché Io? comunque io sto con Io? con una persona dell'ariete. Sbrocca, quindi... No, no, Ariete Vergine, poi con l'ascendente Leone. Tosta, eh? Mm, ti dirò. Ehm, allora, io l'ascendente leone, la persona con cui sto ha l'ascendente gemelli. Allora ce la fa, perché il gemelli scarica molto. E insomma, guarda che ogni tanto quando parte, parte. Quindi... Sì, però non dura molto. Ma come anch'io in realtà, l'Ariete si incazza, però poi passa veloce. Te No, invece magari... lo so, poi passa. Però tipo devi dare quel tempo per farlo, cioè per come sono io, tipo, ok, ti arrabbi, ti lascio stare là, ti passa, poi vengo, tutto ok. Mm, Se non è tutto ok, me ne vado di nuovo e poi torno. Faccio eh, così. hai detto Sì, è bene, meglio alla fine l'unica cosa per far passare, come hai detto te, è io vengo. A volte a parole non ottieni nulla, devi proprio devi trascendere la coscienza e andare nell'irrazionale, perché altrimenti non ci salti. E non stiamo perché... bevendo. No, però è vero, molte volte è successo così. Io dico la mia, poi dopo No, ognuno no, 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 faccia. è vero. Eh, Confermo, è vero. Cioè, confermo. magari in quel momento stai litigando su delle cose di vita conscia che ti fanno incazzare, però alla fine si tiene l'altra persona, allora ricadi in quello e poi tutto si sistema. Sì. Così. Ma poi, tra l'altro, la cosa che a me fa, che a me piace, no? Proprio una caratteristica dell'Ariete che a me piace, è che comunque sia, vi incazzate, non Mm. avete peli sulla lingua, quindi ci andate pure pesante. Delle Però di volte sì. solito, però di solito, tipo, se dovesse capitare a me che magari ci va pesante, non è mai successo fino adesso, perché capito, sa quando fermarsi. Della serie io basta che guardo e dico, allora capisce, quindi non ci va. Però magari se deve arrabbiarsi una cosa, andarci molto pesante, lo fa. Lo fa e poi gli dico, tutto bene? Ci sei? Ma lui però è gemelli, hai detto, non è Ariete. No, è Ariete, l'ascendente dei gemelli. Ah, avevo capito male, avevo capito che era gemelli, ok, ok, ho capito. No, no, Io- l'ascendente gemelli che è peggio, capito? Perché i gemelli pure, quando si incazzano, Sì, alla sì, sì, sì. fine, E io è penso te che proprio... sono Ariete ascendente Capricorno, cioè, quindi pensa a te. Allora, cioè... Io divento, cioè, divento veramente cioè, sono non la dittatura, ma sono il tiranno assurdo quando mi incazza. Poi però brucio tutto in 2 secondi, poi pace. Cioè, Però c'ho- io in quel caso sarei fatto un tatuaggio, che comunque avere essere Ariete, ascendente Capricorno è proprio win io invece secondo sono me. ascendente c'è il tatuaggio della petta, non si vede. Vabbè, Oh, ma non sì. è il tatuaggio che hai, mi pare, giusto? Se non È sbaglio. l'unico che ho, sì. Però voglio farmelo sul segno zodiacale perché, come hai detto te,
Ariete, ascendente Capricorno, ci vuole qualcosa con 4 corna, tipo satanico, perché c'ha le 2 corna dell'Ariete. Allora, c'ha le 2 dell'Ariete circonvolute, più quelle del Capricorno, più... Cioè, ci vuole qualcosa che devo farmi a qualche parte, perché veramente... Sì, sì, sì. Guarda, io vedi un tatuaggio bellissimo in Germania. Tipo, c'era questa ragazza che ce l'aveva sulla schiena, cioè tipo aveva l'ariete sulla schiena, ma tipo aveva una roba satanica. Sì, sì, ma Giuro, è così, sì, sì, sì. aveva una roba Che satanica, poi, bellissima. che poi io poi su tutta la mia carta poi sono strani perché sono discendente in cancro, Ah, c'ho Venere in toro, che le altre 2 corna, tra l'altro, tutte e 6 ce le ho. Quindi io, cioè, nell'amore sono un po' anche toro, per alcuni, cioè, vabbè, dopo sono cose che a me piace guardare così. Però questa piccola parentesi psicologica, astrologica ce la siamo fatte perché è comunque una chiacchierata. Che però sono cose interessanti, cioè vedo di me. Poi considera che io sono detto Ariete ascendente Capricorno. Sai mio padre cos'è? È Capricorno ascendente Ariete. Tu non hai idea, oh, in vabbè, famiglia mia, da quando esisto, che litigate. Tu non ne hai idea. immagino, perché comunque cioè, sono dei segni proprio che si attaccano, E mia non madre, vanno secondo te, d'accordo. come fa a vivere mia madre? È bilancia. Il È in bilancia, mezzo. esattamente. Perché se non fosse Ok. bilancia non ce la farebbe mai. Quindi. Allora, mia mamma era dello Scorpione, però era molto calma per quanto fosse dello Scorpione, stranamente. Poi mio papà è dei pesci, Ah beh, vanno mia sorella d'accordo. è bilancia. Però bilancia e pesci vanno d'accordo. E scorpione e pesci, in teoria. Sì, andavano molto d'accordo, e quello è il fatto. Stranamente, ho detto, boh, un'anima e un cuore, molto d'accordo. Io tipo non mi vado molto d'accordo con, ad esempio, un segno con cui non... l'acquario. L'acquario, una delle ragazze che ti dicevo prima, è acquario, è quella che mi fa più sbiellare. Proprio, anch'io non ci vado Mm, d'accordo. Cioè, mi diverto, ma finisce lì. Per il resto, cioè, non lo- non mi trovo su nulla. Non mi trovo su nulla. sono strani. Cioè, Molto. È forse più complicato. Sì, sì, sono d'accordo con te. Poi in una relazione in allora, modo particolare, sì. è quella parte dove, che ne so, se io dico che questo è nero, ok, e per tutti è nero, e in fabbrica l'hanno fatto nero, tu vieni e dici che è bianco, e devi per forza convincere tutto il mondo che è bianco. No, non funziona così il merito, ok? Lo Quindi so, lo so. basta. Io È infatti così. non ci parlo, No, del mio no, io mi acquario. ci trovo come amico, una ragazza amica acquario, però nella relazione non ci starei mai. Cioè, mi diverto, bello, si esce, però finisce lì, perché tutto il resto siamo troppo diversi, cioè non c'è conciliazione, proprio. Cioè, no, sono d'accordo, d'accordissimo. Vabbè, piccola parentesi però, che serviva. Allora, adesso cos'è? Un'oretta? Vabbè, dai, stiamo facendo ancora una mezz'oretta. Ti chiedo ancora qualcosina. Vuoi chiedermi qualcos'altro te di Nintendo, cose così o altre? Anche di altre No, in cose, realtà quello che vuoi. possiamo parlare della Switch 2. Sì, parliamo un attimo della Switch 2. Allora, hai visto qualcosa o proprio nulla assoluto te? L'ho vista. Mm. Mi sembra, cioè mi fa ridere, giusto? E comunque, cioè non lo so. Cosa hanno migliorato qualcosa? Non lo so. Poca roba, cioè, quando è uscita Cioè, la Switch nel 2013? Giù di lì, no? La nel Switch. 2000, cioè, è da tanto che è uscita. Dopo 12 anni, solo sta roba. Ma Cioè, perché? Ma perché purtroppo ormai è un settore, questo qua, che è in stagnazione e poi c'è da dire che bisogna capirlo, Nintendo non è mai stata interessata alle migliori hardware, è stata interessata il problema che a me fa incazzare è che se tu oggi vuoi prenderti una Switch, dici, è uscita la 2, posso finalmente prendermi una Switch a un prezzo decente. No, costa comunque tanto. Costa comunque tanto. Anche la prima Switch, se tu la compri adesso, la paghi tanto. È sovrapprezzata. Perché l'hardware che c'ha è un tablet. È un hardware da modem, da router in realtà, quello che c'ha la Switch.
a forma di tablet. Come fa a costare ancora quella cifra lì? Costerà soltanto perché Nintendo costerà. E me fa incazzare sta cosa. Non lo so, mi fa impazzare pure il fatto dei giochi. Eh, Cioè, ma tu puoi ancora vendere i giochi vecchi vabbè, al prezzo con cui sono usciti? Boh. allora, questo è un tipo di politica che mi sta sui coglioni di Nintendo. A me, allora, l'unica cosa che mi piace di Nintendo è che è ancora l'unica casa che cioè la Switch, il suo hardware è l'unico su cui ancora il retro gaming viene messo, cioè nel senso le collection di roba retro vanno lì, ma è l'unica cosa, perché non vanno su PlayStation, Xbox. Lì ci vanno e ci sta anche perché comunque è un hardware più limitato, è più user friendly. È ancora l'ultima cosa che è rimasta un po' console per alcune cose, perché la PlayStation e l'Xbox sono dei computer, c'è niente ormai hanno la forma di una console, ma sono dei PC. Cioè, Bellissimo. invece la Nintendo, Bellissimo. nonostante quello, ha ancora la parvenza di un console, un po' il controllo. Quindi quello lo salvo, come salvo ste collection di roba retro che ci vanno sopra. Però tutto il resto, sta politica, come hai detto te, dei giochi che non calano, l'hardware che non è cambiato un cazzo, tutto che costa tanto, mi sta molto sui coglioni. Pestizza, perché comunque alla fine non è cambiato nulla. No. Non è migliorato nulla. E secondo me non è migliorato nulla, secondo me. No, c'è da dire Secondo che me poi Nintendo vive grazie ai fanboy, c'è poco da dire. Cioè, Nintendo vive come la Apple, no? Cioè, la Apple fa dei bei prodotti, però delle volte c'è gente che la vedi che compra l'Apple, la raffica, spende migliaia di euro, che magari ci sono anche delle alternative. Io, per esempio, sui telefoni lo devo ammettere. Io, per esempio, ho usato Samsung e Android, però devo ammettere che il telefono, se uno non vuole smacchinettarci, lo vuole comodo, veloce e pratico, l'iPhone è praticamente imbattibile. Su questo non dico niente. Però per quanto riguarda altre cose, insomma, dipende uno cosa deve fare. Non è che devi prendere il Mac a tutti i costi. Tipo, per quello che devo fare io, il Mac è la scelta più sbagliata in assoluto. Perché io faccio 1000 cose, anche strane, mi serve qualcos'altro. il Mac per forza, perché per forza è un computer così, Samsung, Toshiba, quelli là, così. Sono comunque d'accordo con te. Alla fine, tipo io vedendo, cioè, allora già il fatto è che è uscita la Switch, poi è uscita la Lite, va benissimo perché la Switch Lite va benissimo. Sì. Ci puoi giocare, non è pesante, ci puoi giocare a letto pure, non è fastidioso, comunque sì. Poi hanno fatto la OLED. E tu ti chiedi che cosa hanno? Niente, cioè ha solo tipo lo schermo che è OLED. Che poi voglio dire, perché mi fai la Switch OLED? Tra l'altro, che anno è uscita? 2017, una roba del genere, no? Mi ricordo, adesso non mi ricordo. L'OLED è uscita ultimamente? Cioè, la PS Vita nel 2012 aveva già lo schermo OLED. E ce l'aveva di default. Perché? Cioè, e costava più... La OLED è uscita il 2020. Madonna, ma si può... Cioè, la PS Vita, che è stata l'ultima console portatile Sony, che è stata assurda, era una macchina bellissima ed è stata sputtanata dalla Sony stessa che non ha saputo venderla, giochi brutti, cioè veramente... Era una macchina potentissima, aveva tutto OLED, aveva tutto quello che era PSP 10.000 volte meglio, potentissima. Il prezzo comunque costava meno di Switch, oppure più o meno qua, adesso non mi ricordo quanto costava, però c'aveva già l'OLED nel 2012. Cioè, capito? E c'era integrato. Nintendo no, te lo mette dopo 8 anni o 7 anni facendoti pagare di più. Cioè, questo ti fa capire la politica diversa. E giustamente trovi le persone sceme che se lo comprano. Tipo io ce l'ho, ma perché? La OLED dici, sì. Sì, ma non... però è una bella macchina, non dico di no, però non capisco perché la devi fare così tanti anni dopo e sovrapprezzata. Cioè, non capisco quello, cioè... Prende il prezzo. E il prezzo è sempre oscillante là, 250 così. Beh, sinceramente, non mi diverte. Allora, ci gioco, sai perché? Perché gioco agli Zelda principalmente. E quindi per questo la uso, perché se no, tipo, se non c'era un gioco come Zelda, no. O anche Metroid, ti dirò, che ancora lo devo iniziare, non ci ho giocato, però so che è bello
ed è un ed è tipo dovrebbe essere il continuo di Metroid Fusion, ok? Giusto? E quindi cioè, per questi giochi la uso, però tipo se dovevo comprarli e non c'erano questi giochi, no, non l'avrei acquistata. Ma non avevo neanche intenzione di acquistarla, ti dirò di più. No, no, infatti. Tipo a Mario Kart, certo, no, non l'avrei acquistato. Ma io Veramente. guarda, io la Switch non ce l'ho, i pochi titoli che ho giocato li ho giocati in modi alternativi, diciamo così. Perché senza la Switch, ho giocato la Switch ma senza la Switch, diciamo così. Per far capire che non si può dire che altrimenti Nintendo ultimamente ha avuto molti coglioni sui tutorial dell'emulatore, sta roba qua, lascia perdere. Stare Però è così, è andata a fare, è andata a cioè, fare caos in un ristorantino in non so dove, cioè, sì, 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 capito? sì, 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 sì. No, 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 lo so, è così. Però diciamo che purtroppo se uno pensa ancora al gaming dedicato, cioè la console per parlare, è l'unica console che esiste perché la PlayStation e l'Xbox non sono più console, cioè sono dei gusci che richiamano ma non sono una console. La Nintendo, la Switch ancora la è ancora la è perché è qualcosa di simile a un PC ma è ancora qualcosa di diverso, anche soltanto perché c'è la cartuccina, quello, quella, e Tipo quindi c'è la Steam Deck, però è pure sempre un computer, la Steam Deck, sì, capito? sì. Bella console, però è sempre un computer, cioè ti porti un computer dietro. Però la Switch no. La Switch è proprio Io una guarda, console. io sono un grande nostalgico. Io rimpiangerò sempre il periodo migliore del gaming è stato fino a PS2 perché È vero. in quel momento le console, facciamo un esempio, PS2 era più potente dei PC. Cioè, se tu volevi Sì. giocare fino a PS2, PS1, PS2, tu giocavi su computer, vedevi la roba, cioè vedevi le risoluzioni basse perché non avevi la scheda acceleratrice. Cioè, allo stesso prezzo, su PC potevi avere la grafica migliore, ma dovevi avere la scheda acceleratrice, dovevi pagare. Cioè, non ce l'avevamo. Invece con la PS2, la PS... tu eri lì, pacchetto pronto, c'avevi una grafica bellissima. Lo stesso gioco su PC non rendeva uguale. Dopo da lì in poi, purtroppo, l'avanzamento tecnologico ha portato i PC avantissimo. E da lì il gioco, il videogioco è cominciato ad arrivare al suo meglio su PC e da lì è cominciato un po' tutto a cambiare. Però quella fase lì della storia me la ricorderò sempre. Che la PS2 aveva una grafica che il PC se la sognava. Per quel prezzo lì. Cioè, Ma perché secondo me la Play ancora oggi, non so, sì. ma anche la 5, cioè la 5 è una gran console, Sì, sì, cioè sì. è proprio una signora console. Che comunque io vedo, essendo che comunque sia la persona con cui sto ce l'ha. Quindi alla fine, tipo, gli ho consigliato dei giochi che ha giocato, Sì. tra cui Ghost of Tsushima, poi L'hai visto? L'hai mai provato Black Myth Wukong? A me piace quel gioco lì. no, perché sai cos'è? Tipo, gli consigli i giochi e se li gioca. Io tipo non la tocco, Ah. la play. Non Ok. perché non voglio, cioè perché comunque mi dice se ci vuoi giocare, gioca. Non la tocco perché, a parte il fatto che ho difficoltà con i tasti e sono abituata ai vecchi controller, capito? Vorrei giocarci perché comunque la curiosità c'è, però poi dico vabbè, Ma avete lasciamo mai stare. giocato il tuo ragazzo It Takes Two? Che è un gioco bellissimo quello lì. Si gioca in due. No, sto giocando un po' di giochi giapponesi, quindi No, tipo Ghost of Tsushima. però Lo sto- se volete giocare a un gioco in due, è proprio un gioco da coppia in due bellissimo, è It Takes Two. Io l'ho giocato. Capito qual è? Sì, che Sì, ho sei... capito. Quello è veramente... A parte che è bellissimo, c'ha mille meccaniche diverse, è veramente bello. Non è lunghissimo, lo finisci in 10 ore, 12. È Ho capito veramente qual è, bello, sì, sì. veramente... io ve lo consiglio, perché io l'ho giocato con la mia Ah, lo ragazza devo e... pure su Switch. Eh? C'è anche su Switch, It Sì, Takes Two. sì, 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 quello. c'è anche là. C'è ovunque, su computer, su console, su Switch, c'è ovunque. Ma Quindi... quello è un indie, non mi ricordo. È un indie, mi pare. Beh, lo era, adesso però ormai non lo è più, perché la casa è diventata Ma ricca. non- Ha fatto tanti di quei Perché a me- soldi, con quel gioco, con quei giochi lì ha fatto tanti di quei soldi che...
Ma perché è andata a prendere, quella casa lì di produzione è andata a prendere un genere che stava morendo. Cioè, chi è che oggi nel 2000, cos'era, 2000, qualche anno fa, punta sul gameplay cooperativo sul divano proprio reale? Chi è che, cioè, tutti a fare sti mega RPG, Elden Ring, quello che i Souls, quello. Loro sono andati a vedere un genere che mancava, molto retro, perché il giocare come una volta in compagnia sul divano. E hanno fatto un gioco della Madonna, perfetto, molto moderno, che non stanca, molto grosso anche perché c'è un sacco di segreti. E perfetto sia per uomini che per donne. Cioè, hanno creato qualcosa di veramente. E infatti hanno fatto i soldi perché sono andati a diventare i più bravi in quella nicchia. Che però è una nicchia, cioè, che era una nicchia, ma in realtà estendi molto pubblico perché hai una ragazza. È un modo migliore per farla invogliare a giocare. È vero. Cioè, non è un gioco Quello che. là, sì, l'ho visto quello là, sì. È carino, molto carino quel gioco. Vabbè, posso proporre, vediamo. Gli Elden Ring, per esempio, mi sono piaciuti. C'è chi li odia. Io. Cosa è successo alla luce? È saltato? Tipo, maltempo qua ogni tanto tipo Ok. comunque, come ho detto, Elden Ring, capito, è andata via la luce. Sì. No, i Souls. Tanto poi- I Souls io li ho giocati. Ho giocato soltanto un po' il primo, però devo recuperarmeli perché. Però il problema, sai qual è? È che quando le robe Sono sono. belli, Eh? Sono sono belli. belli, però sono tosti. No, ma il problema Sì. è che è difficile non farsi condizionare dagli altri. Cioè, come fai a giocare a un Dark Souls senza andare a vedere online, andare a sentire come si chiama? Il Sabaku no Maiko di turno. Cioè, è difficile non farsi influenzare. Cioè, ti senti un po' a disagio perché è un gioco di cui hanno parlato tutti. Ci hanno fatto 1000 video, gameplay, È vero. analisi, roba. Che è veramente difficile. Dice, adesso io me lo gioco senza sapere un cazzo. E anche sbaglio, non mi interessa. È difficile. Perché ti viene Ma da tu ci andare a devi. vedere. Ti viene da andare a vedere e dopo. Cioè. Ti dirò, se devo giocare un gioco, non vado mai a vedermi chi cazzo l'ha fatto, chi cazzo ne. Perché non mi interessa, io preferisco andare là, sbagliare io, Esatto. fare il lavoro che devo fare, però non seguire una guida. La guida, sai quando la seguo? Quando proprio Non ce la sono, fai che ne più. so, Sì, sì, sì. in mezzo tipo ad un vicolo, capisco Sì, dove devo andare. Allora in quel caso sei giorni che ci sbatti la testa non ci salti fuori. Certo, anch'io faccio così. No, no, tipo ma è io mi ovvio. ricordo una volta mi bloccai in Diablo 2. Ah, ma lì Allora, andavi da una parte e c'era un muro, andavi dall'altra, c'erano sti mostri dietro una gabbia, roba del genere. Me lo ricordo così. Devil May Cry era. Ah, ok. Sì, sì. E che avevo detto un'altra cosa. Hai detto Diablo. Ho sbagliato, perdone. No, Devil Devil May May Cry Cry. 2. Sì, che tra l'altro purtroppo è il più brutto della serie. Comunque, vabbè. Comunque andavo dietro e c'è sto muro. Andavo avanti, c'erano sti mostri che non. Ti lascia. Alla fine io non so che non erano i tempi di internet. Ho detto, vabbè, basta, non ci gioco più. Basta. Io non sapevo dovevo andare. Sì. Però mi ricordo che poi alla fine, arriva proprio a fine gioco e riuscì a battere Satan. È stato Sì. molto bello quello. Sono molto, molto figo. Sì, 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 Ricordo che c'era no. Satan tutto Ecco, grosso. ecco, Devil May Cry è un'altra di quelle saghe che quando è uscita, io c'avevo la demo per PS2, quando l'ho vista e sono andato fuori di testa. Vero, ma perché Cioè, tipo Dante proprio no, no, ma c'è. allora, Dante, personaggio fighissimo. Esatto, capito. Roba demoniaca, satanica con la musica metal, tutta Capito? psichedelica, tutta industrial come genere c'è l'industrial metal, no? Sotto, quello proprio. Esattamente. È Cioè, fighissimo. È un genere bellissimo, cioè non è un genere, è un gioco bellissimo. Proprio è troppo bello. Mi ricordo sia il primo che il secondo. Gli altri non li ho giocati perché poi comunque beh, la Play sparì perché mio cugino l'ha venduta. Quindi sì, sì, poi sì. l'ho recuperata anni dopo, la stessa Play. Sì, che poi Quindi, doveva essere un personaggio di Resident Evil, pensa a te. Dante. eh sì, perché comunque ha quelle Soltanto caratteristiche che era da così Resident unico, Evil. così figo che l'hanno fatto a parte. Ha detto no, no, ci facciamo una cosa a parte. E hanno fatto bene. Hanno fatto benissimo. E tra l'altro poi quello è Capcom, giusto? Sì, Devil May Cry è Capcom, come Resident Evil, giustamente. Non già. vorrei sbagliare, No, se no, è sbaglio vero. come No, al no, solito. è vero, giusto. Giustissimo.
è Però la giustissimo. Capcom ha fatto un sacco di giochi fighi, porca Eh, miseria. Ma tipo anche di Zelda, sai? Di Zelda su Game Boy, non sul primo. Dal Color fino all'Advance, ti dico, poi gli altri non lo so, sono Capcom. Sai che io invece ho recuperato da poco il primo Zelda per il NES. Quello l'hai giocato? Ah, sì, Bello è ostico. toschina. Bello, però bello, È molto ostico bello. perché è un titolo a cui noi siamo abituati a giocare. È molto bello però. Ho giocato sul NES Perché comunque per originale. noi è lento, è come giocare al primo Pokémon, per noi è lento, capito? Sì, sì, Abituati al personaggio però... ormai. Ma poi il primo Pokémon aveva dei glitch assurdi. Tipo, allora, se mi ricordo bene. Vabbè, a parte i brutti colpi che andavano con la velocità. Quindi più avevi i Pokémon veloci... Tipo Electrode, che è il Pokémon più veloce del gioco, faceva sempre brutti colpi. È un errore di Vabbè. programmazione. Poi c'aveva, tipo nel cartone, ti ricordi, nell'anime, che Ash, per dire, sconfiggeva i Pokémon psico con gli spettro. Sì, Invece nei primi giochi, rosso, blu, se ti ricordi, le mosse spettro sugli psico non avevano effetto. aveva un effetto. Ed è un glitch, sono degli errori di programmazione. Assurdo. Vabbè. Ma guarda che allora, se tu per esempio compri, ti faccio un esempio, no? Per dire un po' di cose, un po' di cose Pokémon. Allora, per esempio, se tu riesci ad allenare un Pokémon a un tot di riesci persino a un certo punto, devi portarlo a un livello, non mi ricordo, non a livello tipo 100, cose del genere, a un livello tipo a livello di statistiche. Se riesci a portarlo ad un certo punto, puoi Ah, puoi battere tutti. combattere contro il professor Rock. Sì, sì, Ormai. sì, è un glitch, sì, sì. Vabbè. Potevi, tutti gli anni passati a cercare Mew dietro Sì. quel camioncino, sono stati anni inutili, perché alla Sì. fine non c'era nel gioco. No, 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 Però c'è con il trainer escape glitch, ci trovo. devi fare una strana roba, tipo devi battere quelli sul ponte, arrivi dal tipo dall'altra parte, Fai- fai Devi... teletrasporto a volo, quello che è. Poi vai più avanti, cioè devi anche non sconfiggere un tipo, Sì, perché non mi ricordo bene. devi usare l'allenatore a lungo raggio, bloccare il menu, battere l'allenatore che c'ha lo slowpoke per registrare lo speciale che corrisponde a Mew e dopo tornare nello stesso luogo e ti appare Mew. Praticamente il trainer Anche escape glitch è quello. questo. E c'era questo qua. Però io alla fine, mentre giocavo a Pokémon Rosso, che tra l'altro era in versione tedesca, Ok. mentre giocavo a Road Edition sul Game Boy, Sì. a un certo punto, mentre navigavo, non so perché stavo navigando lì, non me lo chiedere, mentre navigavo sulle coste dell'isola Cannella, mi è apparso un Pokémon a livello 200 che ho Sì, sì, catturato. è il glitch dell'old man. Quando tu parli al vecchio e vai all'isola Cannella e nuoti in quel punto lì. Esattamente. Sì. Però non funziona sui Pokémon in italiano, funziona No, solo là. esatto. Esatto. Perché io Su poi ho Pokémon provato. Su Pokémon giallo non credo che vada, tra l'altro. No, ma non va. Allora, tipo io ho blu in italiano, ho provato a giocare, ho provato a fare sta roba, non va. Ma secondo me Sono non va bella, neanche, secondo me non va neanche su giallo inglese, invece su blu e rosso inglese va. penso di sì. Perché il Poi giallo l'altra ha cosa che ho corretto molti errori, scoperto, corretto molti errori su giallo. l'altra cosa che ho scoperto, mo non so se è una creepypasta, non ne ho idea, è una creepypasta, però non mi ricordo bene. Mi hanno detto, vedi che se tu Mm. hai Pokémon verde, che ce l'ho, Midori, dice la musica all'Avandoni è diversa. Ancora devo appurare Ah, no, questa cosa. non lo so. No, Non, credo che sia una balla. I suoni binaurali, la Madonna, tutte ste robe. non è un cammino. Adesso vabbè, non sta. Sì, sì, In sì. caso poi se ci arrivo farò un video al riguardo, ma secondo me la musica è sempre quella. Secondo me sì. Secondo Per me me sì. pure. E poi che c'è più dei Pokémon? Ce n'è di Ma robe. basta questo. C'è il Burida Live della torre Pokémon, sai quello zombie, la mano zombie. Ah, Lo zombie. capito, mamma mia. Cioè, tipo quelle cose lì.
Però secondo me queste sono due Beh, stronzate poi di quello ci stesso. sono anche i Fakemon, le creepypasta con i Fakemon anche dei giochi delle Game Boy Advance, quello con gli unknown, tutte ste robe. Tutti falsi. E Ray Known, che è il re degli unknown, che è tutto sto coso bianco. Che tipo si vede, è un Crowdant tutto nero con la faccia unknown. Cioè, ma è stato modificato. E poi tipo l'hanno rifatto il re degli Unknown, che era tipo era dorato, tipo sole. Ho visto Brava, pure io. brava, brava. Sì, anche quello c'è. Tutte ste Ma robe. tralasciando questo, che mo di queste robe, la metà ne crede, la gente che vuole per forza catturare Missigno. Si cattura Ah, Missigno, sì, raga. sì, sì. Sì, sì. Tanto cattura ti si frigge il gioco se catturi Missigno. Non c'è nessuno. Oppure come quel tipo che mi fa, sai, io sono entrato nella città dei numeri e ho salvato, ma perché hai salvato? Non mi Glitch, funziona più il gioco, è gli- normale che non ti funzioni più il gioco. Glitch City si chiama, sì, sì. Sì, sì, no, ma Cioè, è a normale parte che che ti si si blocca se fai manovre sbagliate, perché in realtà non si blocca. Però se sbagli qualcosa lo blocchi. Cioè, in realtà non Sì, blocca, sì, mi insegno fa la moltiplicazione degli oggetti, fa varie cose. Poi ci sono quattro forme, no, tre forme. C'è la forma a teschio di scheletro di Kabutops, la forma scheletro sì. Ma Aerodactyl. vari. Sì, sì, Sì. c'è varie forme. Però vabbè, A tutte me robe. l'unico che è uscito sempre è stato quello a forma di L, il classico là, diciamo, Il quello a mattoncino. forma strana. Che poi, esattamente, che poi tipo l'hanno disegnato un po' tutti, quello là. Tra l'altro, chi riusciva a catturare Missigno, a me questa cosa mi fa ridere, nel menu, quando aprivi Pokémon, usciva il personaggino, tipo come te. Sì, sì, lo so, Esce lo so. tipo un uomo, è Sì, come sì, lo te. so, lo so. E poi Guarda, fa il verso di Raidon, perché in realtà sarebbe Raidon. Programmazione di Raidon. Sì, sì. cioè, boh. No, no, sì, sì, Poi fa magari qui. sono cose che giustamente quando capita programmare male qualcosa. L'unica cosa Comunque, che non è stata programmata male è la mia. sì, comunque, se vuoi approfondire queste cose, lo sai, l'esperto di queste cose è mio amico, dio del gaming, dio del metal, è lui. Lui è l'esperto di sta roba. Sul suo canale trovi tutti sti video dedicati a Pokémon, Missigno, Glitch. Lui negli anni ci ha fatto di tutto e di più. Ecco, diciamo Per il così. film, mi piace molto, piace un po' meno la situazione carte, che Mm, ormai tipo sono impazziti con i prezzi pure, non lo so. sì, Vabbè, sì. sono impazziti un po' su tutto. Prezzi sulle Eh, carte, prezzi sui giochi, poi il tutto. fatto di dover per forza mettere questi giochi in questa teca non lo capisco, non lo voglio. Gradarle, No. farle gradare che lasciamo perdere. Non lo so, magari chi ci ascolterà dirà, cavolo, ma questi qua, vabbè, oppure cavolo, questa qua, ci siamo. Chi se ne frega? Raga, però Chi io se ne penso che frega? se io mi compro questo, lo devo giocare, non lo devo mettere in un pezzo di plastica, La penso come te. guardarlo perché è stato valutato, bla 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 bla. Poi magari quando me lo rivendo io, No, sta no, roba. ma la penso come te, quindi. Capito? Ma chi la vuole un domani sta roba, tra le altre cose? La gente pensa che un domani qualcuno vorrà sta roba. Pensate male, Secondo me no. secondo me. Secondo me no. Secondo me non pensate male, perché secondo me nessuno domani vorrà sta roba. Con, cioè, con la tecnologia che avanza, comunque sia, penso sia difficile che un bambino si metterà a giocare a Pokémon sul No, Game no, Boy. ma poi anche qua con le console ci sono dei progetti come il Mister FPGA, che queste schede FPGA che emulano le vecchie macchine a livello hard, cioè anche tutta sta roba. È bella da averla lì, la esponi lì, però alla fine ci sono sempre sostituti migliori che rendono anche meglio e che ti evitano tanti problemi che col passare del tempo questa roba, ripararla sarà sempre più difficile. Allora, io sai cosa vedo? Vedo un interesse da parte nostra, della nostra generazione e della generazione un po' più vecchia di noi, che effettivamente è molto interessata a queste vecchie console. Proprio vecchie console in generale. Sì. Sì, compriamo anche le nuove console, tipo ci dobbiamo comprare un Xbox, ce la compriamo, dobbiamo comprarci una Switch, ce la compriamo, una PlayStation 5, ce la compriamo. Ma io quello che vedo è che i bambini, i ragazzini attualmente non hanno No. un interesse sulle console,
E l'unico interesse che vedo a livello tecnologico è il cellulare. Sì. Al massimo il computer perché gli serve, allora ci smacchinetta un po' qualcuno, ma finisce lì. Ma finisce lì. Vabbè, qualcuno Mm, la PlayStation, perché la PlayStation è la PlayStation, però finisce lì, sono d'accordo. esattamente, perché comunque sia però non è che magari stanno là e No, ci passano le ore, hai capito? Noi invece, se non ci passavamo le ore, comunque si eravamo fuori ad uscire, sì, ok? A sì, giocare. sì, Loro no, capito? Loro se devono stare un'intera giornata, che ne so, con il telefono lo fanno, ma come lo facciamo noi? certo. Come lo Tipo facciamo io, anche tipo noi? io, Perché io sto weekend, se non dovessi uscire a giocare con le ragazze, starei a giocare. Dai, vabbè, andiamo avanti. stavo giocando con il telefono, dici tu. No, giocavo con le console, però così. Capito? O poi- È un po' Oddio. questo è il punto, comunque sia alla fine. Volevo un attimo sdrammatizzare, via. Mi è piaciuto, però. Eh, Vediamo se quindi qualcuno fa così, qualche clip assurdo del Demiurgo che fa il... Vediamo, vediamo. Qualcuno clippa. sto male. Mi è piaciuto però questo rompere il ghiaccio è stato molto carino. Eh. Eh, comunque, dimmi se sbaglio su quello che dico, perché comunque noto questa cosa. Tipo, ma li vedo pure che non leggono sti ragazzi, niente, non No. interessano. Tipo le Cioè io recensioni, boh, tipo le cose che scrivi te scusami la sedia ancora. ah, Le cose che scrivi te dei bitelloni, queste cose qua, per dire articoli del genere non li leggerebbero mai, per dire, no? no. Ma non leggono neanche tipo un fumetto, per dire, capito? Cioè No, non è che no, si mettono no. tipo a leggere, che cazzo è leggete uno Spider-Man se non volete leggere un topolino. No, pure leggetevi un manga se non volete, niente, non lo fanno. Lo Social, fa, TikTok, quella roba lì e via. cioè già chi lo fa è cioè, più grandicello, capito? Magari verso i 20 anni, secondo me lo fanno, 16 anni al massimo. Però molti bambini, tipo No, un no. bambino di 7 anni, non lo vedi che gioca a una console. Non ne ho visti ancora, poi magari No, che poi esistono. quando c'eravamo noi che facevamo quella roba eravamo tanti criticati, secondo me oggi la situazione è molto peggiorata. Cioè, nel senso, la coscienza dei ragazzi. Cioè, quello che facciamo noi era arte, cioè, era intrattenimento ancora genuino. È vero che stavamo magari troppo attaccati al monitor, però. Ma in Però. realtà, sai cos'è? In realtà noi, allora io in realtà vedo una generazione nostra, vedo una generazione, uno, rispettosa verso i genitori e verso le persone adulte. È roba che non c'è oggi. Vedo delle persone comunque sia perché alla fine noi non potevamo dire che ne so, cioè tipo io non mi sono mai rivolta tipo ad una persona più grande di me, neanche oggi, male, mai. Cioè mai, loro lo fanno invece, capito? Non hanno rispetto, sì, sì, lo so. Non hanno. Poi Lo tipo so. noi magari uscivamo, stavamo fuori, loro non escono, capito? Non escono, hanno tutto, cioè, capito? È un po' così. Noi effettivamente invece avevamo poco e quel Ma poco ci infatti bastava. infatti non li invidio perché sono molto vuoti dentro, purtroppo. Sì, sì, capito, cioè zero emozioni. Non lo so, io tipo, che ne so, quando partivano i miei amici, perché comunque io vivevo in Calabria, quando ero piccola, vivo in Calabria per certi versi. Quando i miei amici venivano dal nord comunque sia a giocare, cioè, ci si passavano quei 3 mesi di estate, noi ci divertivamo un casino. Ti Poi alla credo. partenza non ti dico, stavamo tutti male, chi piangeva a destra, chi piangeva a sinistra. Che comunque, invece adesso non è così. Sì, sì, lo so, Cioè lo noi so. con un pallone si giocava Ma fino per alle dire 11 di anche io sera. adesso con questo gruppo di amici, per dire weekend prossimo andiamo a sciare come una volta, ci prendiamo su, ci Capito? divertiamo, si fa a sciare. Cioè, oggi queste Eh, cose i ragazzi le fanno? No. Cioè, no, non le fanno. oppure Cioè sì, ti domani, portano... domani andiamo a camminare in montagna, mangiamo al ristorante in montagna, poi ci fermiamo a casa mia e giochiamo a giochi da tavolo come una volta. Cioè, Bello, capito? lo fanno i ragazzi di oggi? Non credo. Cioè, Chi lo fa perché deve postarlo sui social. Mettiamo anche questo in conto, perché c'è anche questo da mettere in lo conto, so, lo so, ricordati. lo so, lo so. Sì, sì, sì.
Bene, ti sei bloccata, mi sa. Relazione un po' di vuoto. Sei bloccata la Però, webcam. Sei rimasta così. Ah, ok, sei sbloccata adesso. oddio. No, sei sbloccato. Non ti vedo te, sei bloccato tu. No, ma io ti vedo. Ok. Allora, siamo arrivati a 1 ora e 40, direi che praticamente abbiamo fatto un po', parlato di Nintendo, chiacchierato, di un po' della società, delle cose no, cioè abbiamo fatto un po' una cosa spontanea ed è bello così, perché Sì, io proprio flow, capito? sì, anche perché era un bel po' che non ci vedevamo, quindi volevo una cosa spontanea. Cioè, se no, che ansia. So tante cose della tua vita Sì. che mi Mannaggia che mi fa piacere. mannaggia a te che sei lontana, altrimenti sarei venuto a trovarti. Lo so, mi avrebbe fatto piacere anche a me, trovarti, poi sì, ci stava dai. Eh, Pure una birra, come al solito. Solita che io birra. non bevo e prendo il vino, comunque uguale. Va bene, Va bene no, non è un uguale. problema. Va bene uguale. No, abbiamo parlato un po' a 300. Sto pensando se c'è qualche altra domanda. No, di Nintendo abbiamo detto un po' anche la politica, com'è, le cose. Abbiamo parlato un po' di tutto. Adesso non ho idea di come. Volevo mettere dei capitoli nella live, ma secondo me c'è così tanti argomenti che secondo me mettere dei capitoli ci sbiello. Perché abbiamo parlato. Tipo, ci sono la parentesi segni zodiacali, la parentesi. Però è bellissimo così. È bellissimo così. Però se riesco li metto, stasera li metto, perché è stata molto varia, molto. Cioè, Molto vario. nostra generazione, game, quello, quell'altro. Quindi... Ho parlato un po' di tutto perché alla fine della Switch 2, che dire, io l'ho Ecco, vista, una cosa che mi sta sulle balle della Switch 2, che però è inevitabile, è che ovviamente ma non tutti i titoli Switch sono compatibili con la Switch 2. è vero. Allora, a me questa è una cosa che mi dà molto fastidio, Ma perché quello io quello volevo, c'è sempre, quello succede sempre, purtroppo. purtroppo, vabbè, ma però Nintendo l'ha sempre fatto, Sì, col sì, ma primo Game Boy, anche... quindi Ma anche per con questo le altre case, non so, quello che girava sulla 3, non tutto gira sulla qua. Cioè, quando si passa da una macchina all'altra c'è sempre qualche problemino. per esempio, tipo sulla PS2, se tu giochi a Medieval, non puoi salvare, Vabbè, ma lì perché è la memory card. Lo sai che... capito? Però se si mette la Deve essere memory la card... memory card. Devi avere la memory card della Sì, sì. PS1, sì. Lo so, sai io... No, Cioè, lo sai per quanti anni io da piccolo non lo sapevo? dell'1? Sì, se tu metti sulla... No, Cosa? davvero? Davvero stai dicendo? Allora, io ti spiego sta cosa. Io ero ossessionato da Medieval. Allora, non l'ho mai avuto. Non ho mai avuto la PS1. Quando ero ragazzo, piccolino, andavo da un mio amico in mansarda qua in paese. Giocavamo sulla 1 a Medieval 1 e 2. Qualche anno dopo i miei mi hanno preso la 2. Perché tanto hanno detto, tanto ci vanno quelli della 1. Io non avevo nessun gioco della 2. Avevo soltanto Medieval 1 e 2 della 1 e ci giocavo sulla 2. E avevo anche Crash 3. Esatto. Il problema è che non potevo salvare, io mi sdannavo. E per anni e anni e anni ho pensato, mi ci vuole la 1 perché altrimenti non posso salvare. Dopo tipo 10 anni ho scoperto che bastava metterci la memory card della PS1. Se tu nella 2 ci metti la memory card della PS1, ti salva. Perché la 2... No. sì. Ecco, Visto? adesso mi tocca comprare una memory card. Hai visto quanta roba ti faccio scoprire? Grazie. Perché non c'era internet all'epoca, queste cose non si sapevano, bastava mettere nella 2 la memory card della 1. Perché sono due formati diversi. Allora lì ti salva, la rileva. E infatti quando tu giochi ti chiede controllo memory card PlayStation, ti chiede. Non PlayStation 2, PlayStation. E la legge, la 2, le legge, perché la 2 è perfettamente retrocompatibile con la... Perfettamente, attenzione, dei giochi non girano, pochi. Però tipo la 2 FAT è molto più compatibile. La Slim su alcuni giochi, ma pochi, e quelli della 1 hanno dei problemi, ma non Medieval. Medieval va. Quindi... E io per anni cosa facevo? Accendevo la Play, la lasciavo accesa giorni, anche quando andavo a letto, perché non dovevo perdere. Però delle volte saltava la luce, perdevo tutto. Che bello!
È Sai quante vero, volte rifacevo il gioco? Rifacciamo, poi andavo lì, pausa, andavo tipo, non so, in palestra, andavo a giocare a calcetto, non so che, tornavo, magari mia mamma accendeva il forno, faceva saltare la luce, tornava. Cioè, Però, però te la posso guardare. Cioè, io quello che noto è una noncuranza delle eh, console. eh, Le lasciavamo accese. Non ce ne fregava niente, capito? E quelle niente. console erano talmente preistoriche che non si bruciavano. Cioè, pensa Oddio, tu. io No, purtroppo non te la metti una PS5 5 giorni accesa e vedi se Eh, vive. La devi io buttare dopo un al mare c'avevo l'Advance SP che c'era andato dentro la sabbia nello speaker e sotto lo schermo tra i due vetri c'era la sabbia, c'erano dei Hai capito? granelli che non usciva e non sapevo aprire ovviamente, vabbè. E poi l'altra cosa che volevo dire è che invece purtroppo una volta l'ho rotta la console perché era la PS2 fatta, eravamo a casa mia, avevo avuto 6 anni, sì, era il 2002, 2000 giù lì. Ce l'avevo in alto, c'avevo la torre di amplificatore, la TV, e in alto sta Play Sì. 2 fatte, attaccata con i controlli che venivano giù di fianco. Io e un mio amico giocavamo a Tekken Tag Tournament, bellissimo. Ok, E mio bellissimo. fratello e il suo fratello più piccolini correvano come i dannati, facevano i ragazzi, cioè molto più piccolini, e correvano, ci seguivano. A un certo punto sono corsi in mezzo a noi, hanno tirato giù, con i piedi, sono inciampati e hanno tirato su la play. Boom! Ha fatto tipo 3 metri di volo. Accesa mentre il disco girava. La play non si è rotta, ma il disco è andato a puttane. Si è tutto rigato dentro, si è tutto scassato. Madonna. Non andava più il gioco, non caricava, faceva dei rumori assurdi. Vabbè. Capito? Cioè, la lente, secondo me si era spaccata la lente completamente. Cioè, ha preso una botta che. Cioè, lasciamo perdere. Però No, io ho avuto oh, no. Ho cosa? avuto la Play 1 che è Mm. vissuto la Play 1 è vissuta 2 giorni. Cosa va a rompersi? Quello che fa girare il disco. Il motorino. Sì. No, proprio quel pezzettino nero che gira. Sì, Dove attacchi il è il disco. motorino, sotto c'è il motorino, è il perno del motorino. Allora, il motorino era integro. Sì, Il sì. resto si è rotto. Pepe, l'ho attaccato. Niente, si è Ah, se rotto. proprio la Poi giustamente plastica, tu dici la plastica si è rotta. no, hai presente quel pezzettino dove tu metti Sì, il disco per fermarlo? Ok, quel pezzettino si è rotto. saltato Cioè, via. guarda, vedo che la PS è vicino. Se tu apri la PS lo Sì, sì, vedi quel lo so, è pezzettino quel lì. pezzettino con quei gancetti dentro, lo so, quella. Esattamente, quello lì, che fa girare il disco. Quello lì si è rotto quello. Ho buttato la PlayStation perché giustamente all'epoca che sapevi, No, no, capito? lo E so, lo quindi so, lo si so. buttava. Lo so, Vedi vabbè, quello, vabbè, belle queste storie. basta. Bene, dai, Storie assurde. abbiamo fatto un'ora e 45, direi che ci siamo. Ci siamo. Spero che ti sia. Abbiamo variato tantissimo, quindi ci siamo. Mi ha fatto piacere. Spero che ti sia divertita. Allora, Al solito. il video lo vedete. Adesso, vabbè, adesso chi lo sta guardando l'ho già visto. Comunque, è passato un pomeriggio, nel senso che è stato registrato e poco dopo caricato. E niente, mi raccomando, seguite Barbara Morgana su Instagram. Metto poi il link qua sotto in descrizione, che è molto importante. Vabbè, è inutile che ve lo dico, se siete qua mi conoscete già, mi raccomando seguite anche me, mettete mi piace al video perché è molto importante, condividetelo così magari anche Morgana viene più conosciuta in giro, perché Grazie. non sono tante le ragazze appassionate a queste cose, genuine così. E poi niente, iscrivetevi al canale se vi è piaciuto e commentate perché non essendo live dovete commentare ragazzi, perché se fosse stata una live leggevamo la chat non c'è, quindi tutto quello che pensate ma scrivetelo nei commenti, ecco. Va bene. Niente, grazie ancora Barbara, Grazie mille a te. ti saluto, alla prossima anche a voi ragazzi che ci siete guardato.